Buongiorno e ben ritrovati. La nostra prima edizione anche oggi per raccontarvi quello che accade nel nostro territorio. Staremo insieme come sempre fino alle 14:30. I temi sono tanti come sempre, a partire dal caro bollette, ovviamente l'incubo per la stangata di ottobre, l'annunciato aumento del 60% in bolletta, ma prima di parlare di questo, prima di parlare della politica, ovviamente ancora quello che si può discutere e dibattere dopo il voto, e c'è tanto da dibattere dopo il voto. Ci sono anche le paure per la situazione internazionale, uno spettro davvero, mai come questa volta, di una guerra. La cronaca del nostro territorio, perché vi dobbiamo raccontare in apertura, lo faremo con delle immagini, con dei video anche, vi raccontiamo una vicenda incredibile che è successa poco più di 2 ore fa. Siamo nella zona pedemontana, tra Onè di Fonte, San Zenone degli Ezzelini e Altivole, un vero e proprio Far West, o meglio un bandito in fuga che dopo aver rapinato 3 auto completamente fuori di sé ha provocato diversi incidenti nella sua fuga poi con le forze dell'ordine, completamente alterato, dicevamo, alla guida, e ha travolto anche purtroppo un ciclista di 67 anni uccidendolo. Vi racconto cosa è successo. Nel frattempo fra poco ci collegheremo con il nostro Lucio Zanato, che si sta recando e che si trova già in zona a Onè di Fonte, perché tutto è nato a Onè di Fonte. Onè di Fonte, poco prima delle 10, un giovanissimo, un 19enne di Riese Pio X, a quanto pare con piccoli precedenti penali per furti e danneggiamenti, ma lo dicevamo e lo vedrete fra poco, lo sentirete completamente alterato, ha prima rapinato una donna della sua auto, una Honda Civic. Ha iniziato questo viaggio della paura e della morte a Onè di Fonte, dopodiché è uscito di strada con la stessa auto poco distante. Non contento, ha rubato un'altra vettura, o meglio rapinato un'altra donna della vettura, questa volta un Audi, e ha continuato la sua folle corsa creando dei piccoli fortunatamente incidenti. Poi però con un'altra vettura, una Ford Ka, sempre rubata, a San Zenone degli Ezzelini nella sua corsa ha travolto e ucciso un 67enne che si trovava in bicicletta. E inseguito dai carabinieri, nel frattempo allertati da queste continue chiamate ovviamente delle persone che raccontavano di questo folle in fuga, è tornato verso Onè di Fonte, dove tutto era iniziato, ed è stato arrestato non dopo aver speronato un'auto dei carabinieri. Queste sono le immagini che si riferiscono al luogo dell'incidente mortale, nel lungo viaggio folle di questo 19enne a San Zenone degli Ezzelini. Proprio in questo punto, lo vedete, le immagini della nostra Vanessa Banzato, ha travolto e ucciso un ciclista, vedete il corpo a terra. Queste invece sono le immagini, fra poco sentiremo poi anche tutto il video dell'uomo che viene, del giovane che viene bloccato dai carabinieri dopo aver seminato il panico in centro a Onè di Fonte, dopo aver letteralmente speronato un'auto dei carabinieri ribaltandola. Motivazioni ancora ovviamente non si sanno. Questo giovane appunto è piantonato in ospedale, dai carabinieri. Allora, queste sono le immagini, ma allora sentiamo vediamo le immagini girate da alcuni residenti sul posto nel momento in cui l'uomo appena stato bloccato, ovviamente la concitazione anche dei cittadini infuriati per quanto era accaduto. Sentiamo il video di quanto dei momenti successivi alla sua cattura. Dovremmo vedere il video. Non avrete più le notizie. Ragazzo di 19 anni, 19. Hai distrutto 2 macchine! Hai rovinato tanto! Quintino, non avrete più notizie di Quintino, e capirete che il mondo sta finendo. Ma non vogliamo sapere niente di te! Noi non vogliamo sapere niente di te! Ma se ti hanno insegnato i tuoi genitori di avere... Sai a te cosa ti succede? La macchina della signora che ha fatto la vita! Tu stai pisciando addosso! Ma
ammazzatelo questo qui. Ragazzi, ragazzi, salvate mio fratello come me, figlio, Barbara Zasolà, ma soprattutto una macchina di carabinieri capovolta, una qua sono arrivate delle macchine e la... io non voglio fare il mondo, io non voglio, non mangeranno, allora, è noi che abbiamo il costo. Abbiamo noi. Posso chiedere scusa e salvare il mondo? No, va bene. Vai con loro, ti vanno a curare il sangue, non sarà problema. Vai con loro. Vai! Io sono andato a casa dalla mia mamma. Vai, va bene, lo chiamavo. Dalla mia mamma. Vai in macchina. State lontani. Io volevo mettiti in macchina. Io volevo salvare. Vedi qui. Guarda. Immagini davvero impressionanti che raccontano anche del delirio assoluto di questo giovane che, dicevamo, sarebbe un 19enne della zona di Riese Piodecimo che ora è piantonato in ospedale. Un delirio, insomma, quelle frasi deliranti subito dopo essere stato preso alla fine di questo folle fuga lungo le strade della Pedemontana tra Onè di Fonte, dove tutto è iniziato, attraverso San Zenone degli Ezzelini, dove poi purtroppo ha perso la vita una persona, ma si registrano nel suo percorso folle diversi altri incidenti e forse anche con altri feriti, e poi il ritorno nella zona di Onè di Fonte, dove tutto era iniziato e dove si è conclusa questa fuga dopo aver, l'avete visto nelle immagini, speronato l'auto dei carabinieri. Davvero una mattina di panico, di paura e di morte per la zona della Pedemontana. Fra poco ci collegheremo proprio con il nostro Lucio Zanato a Onè di Fonte, dove tutto è iniziato e tutto si è concluso in questa mattina di follia. Nel frattempo, in attesa di collegarci con Lucio Zanato, torniamo a parlare ancora di sicurezza stradale con la donna investita mentre attraversava la strada ieri in Viale San Lazzaro a Vicenza. Travolta mentre attraversa la strada, una 75enne è stata trasferita al San Bortolo in codice rosso dopo essere stata investita ieri in tardo pomeriggio da un'auto all'altezza dell'attraversamento pedonale di Viale San Lazzaro per cause in corso di accertamento. Strada ad alta percorrenza, specie nelle ore di punta. Intervenuti i sanitari del SUEM che l'hanno soccorsa, i vigili del fuoco e la polizia locale per eseguire i rilievi e ricostruire le dinamiche dell'accaduto. E poi l'omicidio di Abano Terme, oggi l'udienza di convalida del fermo per l'assassina Valentina Boscaro, che ha confessato. Oggi è il giorno della convalida del fermo per Valentina Boscaro, la rea confessa dell'omicidio del fidanzato Mattia Caruso. In mattinata l'interrogatorio del GIP, Beatrice Bergamasco, alla presenza del suo legale Nicola Guerra, per decidere cosa accadrà nei prossimi giorni per la 31enne padovana. Il PM Roberto Piccione infatti ha chiesto la conferma degli arresti domiciliari nella sua abitazione in città. Intanto l'autopsia sul corpo di Mattia avrebbe rivelato che la morte è arrivata per una coltellata che ha colpito direttamente il cuore, come peraltro avrebbe raccontato la stessa Valentina agli inquirenti nel quarto interrogatorio dopo il delitto, quando davanti al PM e ai carabinieri sarebbe caduto il castello di bugie che la ragazza aveva raccontato fin dai primi minuti dopo l'intervento dei soccorsi ad Abano domenica sera e le prime ricostruzioni da parte delle forze dell'ordine. Intanto la madre di Mattia interviene sulla decisione del giudice che ha decretato gli arresti domiciliari per la ragazza. Era innamoratissimo di lei, dice la donna, anche se ogni tanto litigavano, e mentre io ho perso un figlio, aggiunge, lei è a casa e non in carcere.
Questa dunque la vicenda di Abano Terme. Torniamo allora, per chi si fosse collegato soltanto adesso con il nostro telegiornale, con la nostra prima edizione, torniamo allora a quanto accaduto questa mattina tra San Zenone degli Ezzelini e Onè di Fonte. Rivediamo le immagini. Dunque, dicevamo poco prima delle 10, queste sono le immagini di San Zenone degli Ezzelini, dove un 67enne che era in bicicletta è stato travolto e ucciso da un'auto condotta da un 19enne, da un giovanissimo della zona di Riese Pio X, completamente alterato, che poco prima aveva rubato 2 auto, ne avrebbe rubata una terza poco dopo, in una folle fuga nella zona pedemontana, provocando diversi incidenti, completamente, dicevamo, alterato, che è stato poi bloccato, come vediamo nelle immagini, dai carabinieri a Onè di Fonte dopo aver speronato un'auto degli stessi militari, con frasi sconnesse che abbiamo sentito poco fa, lanciate proprio all'indirizzo anche della gente che attorno a Onè di Fonte gli urlava dietro, ovviamente scioccata da quanto aveva visto e da quanto era successo, e ovviamente c'è stato anche momenti di tensione, qualcuno che ha cercato di avvicinarsi, come vediamo nelle immagini, all'uomo che è stato bloccato dai carabinieri e che adesso viene piantonato in ospedale dagli stessi militari dell'Arma. E dunque l'uomo ha rubato 3 vetture, una Honda Civic, una Audi e una Ford Ka, in questa sua mattina di follia, rapinando delle persone, cioè rubando le auto sotto una minaccia e uscendo di strada più volte, provocando anche altri incidenti in queste ore. Come dicevamo, si è tutto concluso a Onè di Fonte, dove la gente scioccata ha assistito anche alla fine di questo inseguimento. Qua vedete le immagini di tensione che ci sono state proprio successive al blocco, al fermo del giovane, che vedete ferito ovviamente poi nello scontro che c'è stato, ovviamente bloccato dai carabinieri. Dicevamo, l'uomo è stato arrestato ovviamente ed è piantonato in ospedale. Come si diceva e come ci hanno raccontato anche gli stessi inquirenti e i testimoni della zona, il giovane è completamente alterato, con frasi deliranti e sconnesse. Avrebbe precedenti per furto e danneggiamenti, piccoli precedenti penali. Questo è quanto accaduto a Onè di Fonte, tra Onè di Fonte e San Zenone degli Ezzelini, dove è avvenuto l'incidente più grave con il 67enne ciclista di Loria. La vittima è di Loria, che appunto è stato travolto dall'uomo, dal giovane uomo, dal bandito, e non c'è stato purtroppo nulla da fare perché è morto sul colpo. In attesa sempre di collegarci con Lucio Zanato, Onè di Fonte, per fare il punto della situazione. C'è un'altra questione, un'altra vicenda che ci riguarda da vicino e che speravamo si fosse conclusa, cioè la questione del Covid. Ieri abbiamo raccontato nei nostri telegiornali dell'Istituto Superiore di Sanità, che con il Ministero della Salute ha certificato in questi giorni, in questa settimana, il Veneto tra le 5 regioni a rischio alto per i contagi, e nel frattempo oggi sono risalite a oltre quota 50.000 i positivi attuali per Covid in Veneto. Ieri altri 4.804 nuovi casi, che portano il totale del bollettino totale a oltre 2 milioni e quasi 300.000 contagiati dall'inizio della pandemia. Il bollettino regionale segna anche 6 vittime nelle ultime 24 ore. Crescono lievemente anche i dati clinici, come sappiamo sono i dati che come sempre preoccupano di più, con 585 pazienti in area medica, più 7, e 28, cioè più 3, in terapia intensiva. Tutto questo mentre la campagna vaccinale registra ulteriori 3.185 somministrazioni della giornata di ieri, principalmente la 4ª dose. È un problema questo che riguarda i contagi, riguarda soprattutto la scuola, dove si registrano già oltre 4.000 contagi tra alunni e soprattutto anche docenti, insegnanti, e questo ovviamente crea una problematica per quanto riguarda la sostituzione di questi insegnanti, con la ricerca spasmodica di supplenti per poter supplire a questa situazione.
E tutto questo mentre oggi decade di fatto l'obbligo dell'uso della mascherina sui mezzi di trasporto come treni e autobus. E dunque da una parte uno spettro del Covid che si riaffaccia, dall'altro però anche una minore restrizione sui mezzi pubblici. Ancora la cronaca, o meglio il rapporto della DIA in queste ore presentato sulla direzione investigativa antimafia per il secondo semestre 2021, che parla di un Veneto che potrebbe rappresentare, lo sappiamo, terreno fertile per la criminalità mafiosa e affaristica allo scopo di estendere i propri interessi e infiltrarsi nei canali dell'economia legale, tanto attraverso complesse attività di riciclaggio e reimpiego di capitali illecitamente accumulati, quanto nella gestione delle risorse pubbliche. Ed è questo l'elemento che viene sottolineato nella relazione al Parlamento della direzione investigativa antimafia, perché una particolare attenzione, ha precisato la DIA, è per la prevenzione di probabili tentativi di infiltrazione della criminalità organizzata in quest'ultimo settore richiederanno i prossimi Giochi olimpici e paralimpici di Milano e Cortina 2026. Quindi l'attenzione massima della DIA con riferimento ai Giochi di Milano Cortina 2026, che viene sottolineato nel rapporto della direzione investigativa antimafia per il secondo semestre 2021. Nel mirino ovviamente degli investigatori c'è la necessità di evitare infiltrazioni che possono essere probabili nella gestione dell'affare di Milano Cortina 2026. Un messaggio chiaro dunque della direzione investigativa antimafia. E poi c'è la questione bollette. Fra poco avremo con noi in collegamento anche uno dei leader della protesta di questi giorni a Vicenza. Ben 2 volte sono scesi in piazza esercenti e imprenditori, ma anche cittadini, per dire basta al caro bollette. È ovviamente un problema, una piaga che si ripercuote in moltissimi settori, anche quello dell'industria. Ieri a un convegno importante dei giovani di Assindustria Veneto Centro Astra ne ha parlato anche il presidente di Assindustria Veneto Centro, Leopoldo Destro, che parla di situazione drammatica e fa riferimento anche allo scudo da 200 miliardi della Germania, senza aspettare di fatto il cosiddetto price cap. E Destro auspica che se non ci sono risposte dall'Unione Europea anche il nuovo governo debba fare altrettanto. Sentite le sue parole. La situazione oggi è veramente molto difficile, oserei dire drammatica. Abbiamo la Germania che ieri ha messo sul piatto 200 miliardi di scudo di protezione per le famiglie, per le imprese, per gli artigiani. Questo io penso che sia il primo dovere assoluto che deve prendere il governo nel suo primo appuntamento, ed è forte la sensazione nelle aziende di essere seguiti e di essere appoggiati, perché è inutile pensare a un futuro se non salviamo il presente. Io penso che dobbiamo cercare di salvarci la pelle. Chiaro che io sono un europeista convinto, però se dall'Europa non arrivano risposte, è da mesi che attendiamo una risposta sul price cap, innanzitutto pensiamo a salvare il sistema manifatturiero del nostro paese in maniera decisa, con manovre, torno a dire, che devono essere straordinarie, immediate, ma anche con manovre strutturali, che ci sia un piano energetico chiaro e preciso e che possa navigare il paese non per i prossimi mesi ma per i prossimi anni. Siete fiduciosi con questo nuovo governo che si possa realizzare? Io spero che ci sia molta competenza, che si capisca soprattutto e si percepisca l'urgenza di cui c'è bisogno, e quindi lo aspettiamo ai nastri di partenza. E purtroppo non ci sarà solo la bolletta di ottobre, ci sarà poi quella di novembre, di dicembre, gennaio, probabilmente sempre peggio. Si fronteggiano, come ho detto, cioè con misure straordinarie immediate. Poi le aziende, come al solito, come è successo nella pandemia, come sta succedendo oggi, sono brave, si rimboccano le maniche, cercano di trovare delle soluzioni per sopravvivere ora, ma soprattutto penso che le aziende stanno anche guardando oltre e quindi con misure strutturali per anche sopravvenire a queste esigenze forti in termini di energia e di gas. Intanto i sindaci continuano a ricevere bollette shock, l'ultima arrivata proprio ieri al sindaco di Fara de Solico, quindi siamo tornati nella Marca trevigiana, ha spinto il primo cittadino a chiedere che i sindaci si mobilitino con la protesta.
diventa insostenibile la cosa. Dovremmo fare, secondo me, un'azione tutti assieme, perché l'azione singola del Comune di Fara di Soligo non va da nessuna parte, ma dovremmo pensare bene tutti quanti quali politiche anche di protesta mettere in piedi, perché ripeto, così non si può più andare avanti. Per il sindaco di Farra di Soligo il tempo delle riunioni è finito. L'ultima, il 16 settembre scorso a Treviso, aveva visto i primi cittadini, non solo della Marca, mettere sul piatto tutte le difficoltà di un periodo tremendo. Ma mentre si attende che la politica intervenga, le bollette shock continuano ad arrivare. Questa mattina è arrivata, la seconda bolletta, quindi quella di agosto, perché del mese di luglio erano arrivati 35.000 euro a fronte dei 9.000 dello scorso anno. Questa mattina invece quella di agosto e stiamo parlando di una cifra di 41.000 euro. Una bolletta di Sole Energia aumentata di quasi il 200%. Un aumento pauroso, dice il sindaco, se si pensa che queste cifre arriveranno anche a tutti gli enti locali. Preoccupazione alta anche per le aziende, soprattutto le famiglie e gli anziani. Dal 1 ottobre la bolletta in Italia avrà una maggiorazione media del 59% e per una famiglia media un raddoppio della spesa energetica già sicuro. Questa mattina ho ricevuto una signora che mi ha fatto vedere la pensione minima di 550 euro e una bolletta di 180 euro. Quindi io sono seriamente preoccupato. Una bolletta, quella arrivata al sindaco, che prende in considerazione solo il costo dell'energia elettrica. Per gli enti pubblici, infatti, l'anno termico inizia da metà ottobre e i timori di non riuscire a pagare anche il gas sono tanti. Impensabile, continua il sindaco, l'ipotesi di tagliare appalti e servizi ai cittadini. È di un mese fa la lettera che Perencina aveva inviato al presidente Draghi per lanciare un grido d'allarme descrivendo già una situazione insostenibile. Necessari interventi del governo per far fronte all'emergenza. È un grido veramente d'allarme di un piccolo comune, ma non possiamo neanche continuare a stare zitti. Qui bisogna che la politica intervenga, ma intervenga subito per mettere un freno. Perché se già adesso siamo in difficoltà noi enti pubblici a pagare le bollette e dobbiamo essere lì ogni mese a fare variazioni di bilancio per inserire liquidità, per pagare costi dell'energia elettrica che sono aumentati, triplicati, quadruplicati, e com'è che arriveremo a fine anno tenendo presente che ancora non abbiamo i costi del gas e del riscaldamento con le scuole che sono già partite? Ed è per questo che il sindaco ribadisce la necessità della protesta, perché la politica intervenga se non è già tardi. Si faccia presto, e si faccia presto vuol dire che probabilmente doveva già essere fatto. Più che scendere in piazza, invece, il sindaco di Zero Branco, Durighetto, si rivolge ai parlamentari neoeletti. Hanno detto tante cose, dice, in campagna elettorale, adesso lo facciano sul serio. Diciamo che la campagna elettorale si è appena conclusa, un governo uscente c'è ancora, uno entrante ci sarà a breve, i senatori e i deputati che fino all'altro giorno campeggiavano per le nostre piazze, per le nostre vie, dovrebbero aver capito la nostra situazione, quindi chi è stato delegato a gestire anche questa situazione deve darsi da fare. Sferza soprattutto i neoparlamentari il sindaco di Zero Branco Luca Durighetto, che ricorda a tutti da destra a sinistra come la campagna elettorale sia finita. Insomma, il fatidico momento della responsabilità è arrivato, dice. A inizio anno proprio Zero Branco era stato uno dei primi territori a scendere in piazza contro il rincaro di energie e materie prime. In prima fila allora c'erano gli agricoltori. Partendo da una frase semplice che uno degli autisti mi aveva riferito a gennaio, quando mi ha detto: guarda sindaco, nel momento in cui il gasolio inizia a superare i 2 euro al litro, per noi girare la chiave e mettere in moto il camion vuol dire già rimetterci. E quindi la situazione è grave, ma chi deve dare risposte, insomma, è appena stato nominato e mi auguro che abbia anche la verve e la voglia di trovarle queste risposte. E proprio nelle scorse ore in municipio sono arrivati i conti di agosto con il prospetto delle bollette. Nel 2021 erano poco più di 9.000 euro, quest'anno 27.000. Anche noi siamo passati da questo semaforo di una via secondaria di Zero Branco, che è stato messo per motivi di sicurezza, che fino all'anno scorso ci costava 13 euro al mese, adesso siamo a 36 euro al mese. Ricordo tra l'altro che oltre al semaforo qua a Zero Branco negli ultimi anni, grazie alla collaborazione dei cittadini, sono state installate una trentina di telecamere e anche quelle naturalmente hanno un'incidenza, danno una sensazione di maggiore sicurezza e portano dei risultati, ma hanno dei costi energetici che in questo momento iniziano, sommandosi uno all'altro, ad essere anche importanti. Nel frattempo si spengono ossessivamente tutte le luci, i comportamenti fanno la differenza.
E poi ci sono loro, ci sono i consumatori. Nel frattempo vediamo le immagini che ci arrivano da Un'è di Fonte, dove si sta appunto cercando di come dire, raccogliere tutte le tracce di questa mattinata di follia avvenuta in zona pedemontana. Lo ricordo, un 19enne che da Riese Pio X ha rapinato una donna dell'auto, è fuggito con quest'auto, è uscito di strada, ne ha rapinato un'altra donna di un'altra auto, poi ancora in fuga è uscito di strada un'altra volta dopo aver provocato diversi incidenti, ha rubato una terza auto e con questa ha travolto e ucciso un 67enne a San Zenone degli Ezzelini. È tornato nella zona di Un'è di Fonte dove tutto era partito e a Un'è di Fonte è stato intercettato dai carabinieri, ha speronato l'auto dei carabinieri, vedete, ancora ribaltata lungo la strada, ed è stato infine bloccato. Un 19enne di Riese Pio X che ora è piantonato dai carabinieri, e fra poco vi faremo rivedere il video della sua cattura, anzi ve lo facciamo rivedere adesso, lo dico alla regia, Alessandro Ganzera, che ringrazio, insieme a Marco Gagliazzo. Facciamo rivedere le immagini concitate, per chi non l'avesse viste nella nostra apertura della prima edizione, le immagini concitate del fermo del giovane bandito, con i momenti di tensione da una parte della gente attorno a lui e anche con le frasi deliranti da lui stesso pronunciate. Sentiamo. Non avrete più le notizie. Ragazzo di 19 anni, 19. Hai distrutto due macchine, hai rovinato tanto. Quintino, non avrete più notizie di Quintino, capirete che il mondo sta finendo. Ma non vogliamo sapere niente di te. Noi non vogliamo sapere niente di te. Ma se ti hanno insegnato i tuoi genitori di avere... Sai a te cosa ti succede? La macchina della signora che tu stai pisciando addosso! Ammazzatelo questo qui! Ragazzi! Anche tu! Ragazzi, salvate mio fratello come me! Figlio! Barbara Zasolà! Ma soprattutto... Vedi, una macchina di carabinieri capovolta, una qua sono arrivate le due macchine e la... Io non voglio fare il mondo! Io non voglio... Ma Macerano! Allora, è noi che abbiamo il costo. Sappiamo noi. Posso chiedere scusa e salvare il mondo? Va bene. Vai con loro. Vai con loro. Vai. Mi sono messo a casa dalla mia mamma. Vai, va bene, lo chiamavo. Dalla mia mamma. Capo, vai in macchina. State lontani. Io volevo mettiti in macchina. Io volevo vedi qui. Guarda. Davvero immagini scioccanti. La vittima di questo bandito, il 67enne ciclista morto a San Zenone degli Ezzelini, travolto dall'auto del bandito in fuga, è Mario Piva, 67enne di Loria. Qualche istante di pubblicità, poi di nuovo in diretta. Rieccoci in diretta. Allora torniamo ovviamente a parlare del bandito che ha travolto e ucciso nella sua folle fuga oggi un 67enne ciclista di Loria, Mario Piva. Abbiamo visto anche le immagini e sentito le immagini concitate del fermo del giovane 19enne, a quanto pare di Riese Pio X, piantonato in ospedale in questa folle fuga. Siamo in grado di collegarci a Un'è di Fonte con il nostro Lucio Zanato, a Un'è di Fonte dove tutto è iniziato e tutto poi si è concluso. Allora, che altre informazioni ci sono, Lucio?
L'informazione è intanto che i due carabinieri che hanno diciamo così bloccato il fuggitivo, vedete la macchina qui, adesso ve la faccio vedere un po' meglio, vedete la macchina dei carabinieri capovolta e quei due carabinieri sono usciti illesi. Questa è l'ultima macchina che questo 19enne ha sostanzialmente proprio portato via alla proprietaria nel suo tentativo di fuga, nel suo ultimo tentativo di fuga, tenendo conto che lui ha cercato di prendere la strada che porta verso Fonte Alto. Qui siamo a Onedi Fonte e questo è diciamo lo svincolo principale, molti lo conoscono perché ci si passa spesso e volentieri, e qui invece è l'ultima macchina che diciamo così lui ha utilizzato e che poi ha speronato prima un camion che porta del latte e poi 3 auto per poi finire lì. A quel punto, stando alle testimonianze che ho raccolto, è sceso e in escandescenze ha cominciato a dire non mi avrete, è corso appunto lungo questa strada. Nel frattempo era comunque inseguito dai carabinieri. Qui ha sostanzialmente bloccato, pare con un'arma comunque, una signora che era su quest'auto che vedete così un po' di taglio, ha cercato di prendere quest'auto per poi impattare sui carabinieri che l'hanno bloccato. Questo diciamo è sostanzialmente il fatto in sé, diciamo la fine di questa giornata di follia. Qui si parla proprio di una sorta di Far West della situazione. Diciamo che noi abbiamo anche il nome della persona in questo momento piantonata. Quello che possiamo dire è che comunque era alterato. Nelle testimonianze che noi abbiamo raccolto il giovane era sicuramente alterato, era coperto di sangue quando è uscito dall'auto e nonostante tutto ha continuato ad andare avanti. Hanno dovuto addirittura sedarlo prima di riuscire a caricarlo. Pensate un po' voi quanta energia, insomma quanti problemi probabilmente lui ha scatenato in questo momento di follia. E in 6 l'hanno bloccato, hanno dovuto sedarlo, poi sono riusciti a portarlo all'ospedale. In questo momento non si capisce il movente di questa situazione, almeno da qua. L'unica cosa che vi posso dire è che a Onedi Fonte, insomma, luogo tranquillo, cose così non erano sostanzialmente mai capitate. Diciamo che purtroppo bisogna raccontare appunto questa la morte appunto di quest'uomo che è stato, pare facesse un giro in bicicletta con la moglie ed è stato letteralmente falciato da questo folle in fuga, e lei è stata sfiorata, quasi miracolata per certi versi, perché altrimenti i morti potevano essere 2. A te Nicola. Aspetta Lucio, volevo chiederti questo, l'abbiamo visto anche nelle immagini che poi rivedremo, dei momenti di tensione che ci sono stati ovviamente al momento del fermo del giovane. Sì, allora dunque per quanto riguarda, sto cercando di vedere se contemporaneamente riesco a avere il comandante di compagnia che ci dà una dichiarazione. Adesso vediamo un attimo con i carabinieri, perché va detto appunto c'è stata un'operazione veramente condotta ai minimi termini per riuscire a contenere questa fuga di questo folle. Adesso vediamo se per caso riusciamo ad avere qualcuno delle forze dell'ordine che ci ragguagli in diretta cosa sta succedendo. Vediamo se proprio perché come vedete siamo in diretta in questa piazza in questo momento. Va appunto detto che come dire, i due carabinieri, valorosi peraltro, perché affrontare una persona in fuga e come dire, rischiare la propria vita, perché vedete che la macchina è capovolta, però pur di riuscire a fermare la persona in fuga, non so dire se malvivente o meno, di sicuro un bandito, perché pare che portasse addirittura un'arma. Questo è quello che in questo momento riusciamo a capire da qui, perché la cosa più importante appunto è il tema di questa fuga, il perché di questa fuga, il perché di tutti questi cambi d'auto, il perché e quale tentativo e verso quale obiettivo. In questo momento io adesso mi avvicino, perché così abbiamo anche una dichiarazione da parte del comandante, siamo costantemente in diretta e quindi sentiamo questa conferenza stampa. Eccoci qua. Mettiti qua dietro. Ci mettiamo qua. Comandante, siamo in diretta su Antena 3. Ci può dire insomma che cosa è successo, qual è la situazione e soprattutto qual è la condizione dei due carabinieri? Allora, innanzitutto i due carabinieri che sono riusciti a reagire con fermezza ma anche con determinazione, pronta reattività, sono rimasti illesi. Sono riusciti ad uscire dall'abitacolo dell'autovettura nonostante era, come vedete,
capotata nel centro della strada. Mentre il soggetto stava cercando di darsi alla fuga, sono riusciti a bloccarlo e metterlo in sicurezza fino all'arrivo dei sanitari. Voi avete fatto un dispositivo immediato sin dai primi momenti della fuga, come avete reagito? Dalla prima telefonata che è giunta sul numero 112, tutte le pattuglie in circuito che avevamo di controllo del territorio questa mattina sono confluite sulla zona, quindi mano a mano che la gente chiamava per dare contezza della presenza e delle condotte di questo soggetto, il dispositivo variava a seconda dei luoghi che venivano indicati, fino a quando appunto qui in fonte dopo i fatti siamo riusciti a bloccarlo. Un ragazzo di 19 anni? Ecco, ci sono in corso accertamenti, ma l'identificazione è in corso. Ed è in ospedale adesso? Al momento è in ospedale, non sembra in gravi condizioni, è piantonato da nostri militari e al momento sta ricevendo le cure dei sanitari. I testimoni parlano di uno stato di alterazione evidente. Lo stiamo accertando, queste sono le indicazioni che sono state ricevute nell'immediatezza dei fatti, sono tutte situazioni che stiamo accertando nelle indagini. Invece nell'investimento mortale del ciclista anche la moglie viaggiava con lui e è riuscita ad evitarlo, a schivarlo. La moglie era insieme al marito, dalla prima ricostruzione dei fatti lo seguiva di qualche metro, ora sono in corso accertamenti anche tesi a verificare la dinamica del sinistro mortale. Ecco, quante auto ha cambiato? Al momento riteniamo che le auto siano state 3. Quindi questa era la seconda, questa Audi che ha demolito di fatto? Sì, esattamente, risulta essere stata sportata in altivole poco prima dell'incidente mortale. Tutto ad altissima velocità? Ecco, adesso stiamo ricostruendo anche questo, stiamo sentendo le persone che hanno assistito alla corsa del soggetto, alla fuga, e quindi anche questo sarà oggetto di chiarimenti. Ecco, che voi sappiate, è incensurato, è già conosciuto alle forze dell'ordine questo 19enne? Lo stiamo accertando, al momento, ripeto, l'identificazione è ancora in corso con certezza, quindi su questo ci riserviamo di riferire. Grazie comandante. Ecco, queste quindi le dichiarazioni dei carabinieri che hanno proprio realizzato questo dispositivo che ha permesso di fermare diciamo in questo momento questo folle, perché solo un folle fa un'operazione del genere per poi tra l'altro rischiare lui stesso la vita, quindi sarà da capire il perché di questa situazione, il perché il movente insomma di questo giorno di ordinaria follia. Hai domande, Nicola? Grazie, sei stato esaustivo, grazie. Poi ovviamente con le indagini che proseguiranno vedremo tutti i maggiori dettagli di questa terribile vicenda. Grazie a Lucio Zanato. Sì, forse c'è ancora qualcosa che deve dirci? Lucio, dimmi. Sì, esatto, volevo dirti, vuoi che anticipiamo un attimo quelle che sono alcune testimonianze che ho raccolto prima o le risolviamo per il telegiornale di questa sera? Questa sera vedremo tutto, Grazie allora, grazie a Lucio Zanato. Grazie davvero. Allora, chiedo scusa all'ospite che è rimasto in attesa, do anche una informazione tecnica alla regia, se potete poi sganciare lo zaino per i colleghi, ovviamente per i colleghi. Allora, grazie per essere con noi, mi scusi per il ritardo, ma ovviamente questa notizia di cronaca che è avvenuta questa mattina ha un po' come dire, stravolto la scaletta. Buongiorno a Luigino Menegatti. Buongiorno a voi, grazie a voi per l'invito. Buongiorno, Luigino Menegatti. Chi è Luigino Menegatti? Per chi non lo conoscesse, insomma, lo avrete, se avete seguito anche i nostri telegiornali di questi giorni, delle ultime settimane. A Vicenza per la questione, torniamo a parlare del caro bollette, c'è stata una presa di posizione molto forte, più che in altre province, perché a Vicenza, e vedremo fra poco le immagini, ci sono state proprio delle manifestazioni in piazza, esercenti, imprenditori come lei, anche semplici cittadini contro il caro bollette. Proprio oggi inizia quel mese che secondo quanto riportato dall'Autorità per l'Energia porterà a un ulteriore aumento, addirittura di quasi il 60%, e quindi si prevede davvero un inverno durissimo da tutti i punti di vista. Allora Meneghetti, voi siete scesi in piazza, mi pare di aver capito che ci sarà una terza manifestazione forse a livello regionale, così vorrei partire da qui. Sì, siamo scesi in piazza e vorrei precisare che il nostro comitato è un comitato formato da pensionati, dipendenti, imprenditori, commercianti, per cui siamo
un mix di popolo italiano in piazza. Stiamo organizzando una grossa manifestazione per riuscire a scendere in piazza in contemporanea con altre province del Veneto, e comunque continueremo nelle prossime settimane a scendere in piazza a Vicenza e nei comuni limitrofi per portare alla popolazione e ai cittadini informazioni su quello che sta succedendo a livello delle caro bollette. Ecco, allora cosa sta succedendo? Voi avete iniziato già la scorsa settimana, anche questa settimana. Lei è un imprenditore, se possiamo chiedere, insomma, nell'ordine di aumenti di quanto per lei? 666%. 666%. Come si fa fronte a un rincaro del genere? Si spegne tutto. E ecco, lei che azienda ha, se possiamo chiederle, così giusto per capire come influisce questo caro bollette sulla sua attività? Noi abbiamo un'azienda che fa recycling e raffinazione di metalli. Noi siamo passati da bollette da 25.000 euro l'anno scorso a bollette che arriveranno a 150.000 euro quest'anno. Quindi le soluzioni sono: uno, fermare tutto, oppure lei ha fermato tutto? Io ho fermato tutto perché purtroppo se lavoro oggi rischio di fallire, per cui per non fallire mi devo fermare. Cosa ha detto ai suoi dipendenti? Ho detto la verità, ho detto: ragazzi, io purtroppo da qui a febbraio non posso garantirvi lavoro, per cui vi sosterrò finché posso per farvi lavorare comunque sia qualche ora durante la settimana. Abbiamo progetti di sistemare la cosa, provare a sistemare la cosa con pannelli fotovoltaici ed altro, però la soluzione non è imminente. Ecco, una soluzione imminente deve arrivare da chi ci governa. C'è stato un cambio di governo, voi cosa chiedete immediatamente al governo e poi anche a lungo periodo? Noi chiediamo immediatamente che riducano drasticamente il costo dell'energia, perché possono farlo, come hanno fatto altri provvedimenti urgenti negli anni scorsi, che rinuncino al 30% di guadagno che hanno su Eni, perché lo Stato oggi è socio Eni al 30%, e che nel giro di qualche giorno, perché qui parliamo di giorni, massimo settimane, l'energia torni a valori umani. Ecco, abbiamo visto, no? La Germania si dice, insomma, si arrangia, fa per conto suo. È una cosa che potrebbe fare anche l'Italia? Ma io penso proprio che dovrebbe farlo subito, perché se la Germania può permettersi di mettere 200 miliardi sui conti di aziende e famiglie, non vedo perché l'Italia, che fa parte comunque dell'Unione europea, C'è qualche problema di connessione? Ci siamo persi l'ultima frase, insomma, diceva, insomma, se non lo fa l'Unione Europea deve farlo qualcun altro, insomma, bisogna arrangiarsi ognuno per il proprio conto. Sì, certo, l'Italia deve fare come la Germania, prendere i miliardi che servono, ma deve metterli nei conti correnti delle aziende e delle famiglie. Lei ha il polso un po' con il comitato, insomma, lei ha sentito insieme ai suoi colleghi tanta gente, anche tanti pensionati. Quella famosa bomba sociale innescata è ormai pronta ad esplodere. Quali sono le sensazioni che raccoglie da chi è sceso in piazza con lei? Parlavamo prima con il sindaco, abbiamo visto il servizio con il sindaco, ad esempio di Fara di Soligo, e diceva: ho incontrato una pensionata con 550 euro di pensione, le è arrivata una bolletta da 180 euro, non sa come fare. E qual è la sensazione che lei registra in piazza? Guardi, noi registriamo casi ogni volta che scendiamo in piazza drammatici. Posso raccontare un paio di una pensionata che è entrata sul locale di una nostra collaboratrice di Famiglia in Piazza con una pensione di 350 euro e una bolletta di 500. Questo è un caso. Un altro caso, sì, è un disoccupato di 59 anni che non trova lavoro, non gli danno reddito di cittadinanza, bollette da 850 euro. Mi spiegate voi come fanno queste persone a farsi la spesa e a vivere? Ci sono tanti imprenditori come lei o esercenti che hanno deciso di chiudere, di sospendere, diciamo?
Ogni giorno ne sento uno di nuovo, ogni giorno mi chiama qualcuno perché vede i miei video, vede i miei interventi e mi dice Luigino, anche noi siamo nella situazione, stiamo pensando a ottobre di spegnere tutto e fermare le produzioni. Senta, allora, nuova manifestazione regionale, abbiamo detto che si sta organizzando e quindi che dalla piazza di Vicenza potrebbe interessare più piazze di varie province. State sentendo altri esercenti, altri imprenditori? Sì, stiamo sentendo altri esercenti, imprenditori e anche altri comitati delle province. Stiamo lavorando su Padova, su Venezia, su Jesolo, su Mestre e speriamo di lavorare su Treviso, Verona, in maniera da creare proprio un Veneto unito almeno una volta per un motivo veramente importante. Meneghetti, che accade se la soluzione non viene trovata a breve, a stretto il giro di posta? Che accade secondo lei? Vedremo una moria di piccole e medie aziende, vedremo chiusura di ristoranti, pasticcerie e gelaterie, e per cui vedremo famiglie che andranno in comune forse a chiedere per avere un piatto di pasta o una bottiglia di latte, perché veramente in questa maniera blocchiamo l'intero indotto economico italiano. È peggio della pandemia del Covid? È molto peggio. È molto peggio, sia per gli imprenditori che per le famiglie? Sicuramente sì, perché in questo momento nessun imprenditore, nessuna azienda ha la soluzione per risolvere questo problema e di conseguenza anche le famiglie che si troveranno con bollette, soprattutto del gas, perché ricordiamoci che per quanto riguarda il gas hanno fatto una nuova comunicazione che faranno bollette mensili. Questo non per agevolare le famiglie, ma per far arrivare alle famiglie numeri più contenuti, anche se poi in 2 mesi saranno numeri veramente drammatici. Staremo a vedere, allora ci rivedremo quando ci sarà questa manifestazione regionale. Io ringrazio Luigino Meneghetti della sua testimonianza, allora ci sentiremo e vi seguiremo nella vostra azione. Grazie e buon lavoro. Grazie a voi e buon lavoro anche a voi. Grazie. Questa dunque la testimonianza di Luigino Meneghetti. Noi vediamo adesso come l'aumento delle bollette proprio anche da ottobre, questo aumento costringe i consumatori ovviamente a scelte di restrizione, scelte che però sono già iniziate da tempo, rischiano di acuirsi. Abbiamo sentito esercenti, negozianti e anche ristoratori. Ultimamente molti, in prospettiva ad una diminuzione della temperatura delle case, mi chiedono ciabatte calde. Paradossalmente questa è una richiesta curiosa, ma vediamo che non è un singolo che me l'ha domandato, ma sono in parecchi che fanno questa richiesta. E forse la situazione che racconta meglio il clima di insicurezza che stanno vivendo i trevigiani. A noi la bolletta è aumentata del 180%. Complice il doppio, cioè l'aumento dei consumi stessi e l'aumento del prezzo della materia prima sicuramente. E con l'annuncio da parte dell'autorità per l'energia di un ulteriore aumento del 59% delle bollette, anche nella Marca la prospettiva di non arrivare più a fine mese sta colpendo anche molte famiglie che solo fino a qualche mese fa non avevano problemi di bilancio. Il risultato è il taglio del possibile anche di riti popolari come la pizza. Abbiamo notato che la gente è molto oculata a cosa mangia e diverse famiglie mangiano, una volta mangiavano le 4 pizze 1, adesso ne mangiano 2 in 4. Questa qua bevono tanta acqua. E se questa è la situazione per il piatto nazionale popolare per eccellenza, va decisamente peggio per i ristoranti e però non solo da ieri. L'estate è stato molto buona per il lavoro con gli stranieri e gente da fuori e i locali ho notato che vengono un po' meno, che stanno attenti, insomma che stringono un po' la cinghia. Ma il quadro più completo lo dà il settore moda, a cavallo tra l'indispensabile e il procrastinabile. Le spese imprescindibili hanno una quota sul carrello della spesa sempre più preponderante. Qui probabilmente dipende da come uno si posiziona sul mercato. Chi ha un prodotto di fascia media probabilmente soffrirà di più perché il proprio cliente avrà meno capacità di spesa. Chi invece vive più verso il lusso forse sarà solo sfiorato. Chi è ricco problemi grossi almeno dal punto di vista economici non li ha e quindi continuerà probabilmente a non averli.
Così dunque anche il settore Federmoda. Poi sentiamoli i consumatori, i cittadini alle prese con questo spettro, con questo incubo di ottobre. Tutti quanti siamo preoccupati, questo momento qua è un momento difficile, è un momento troppo difficile, se si è preoccupati tutti, cosa vuole? Continuano ad aumentare le bollette, 1.300 euro in più all'anno per ogni famiglia, come la vede? Signora scusi, ha detto tutto. Come si vede la situazione? Pensiamo a chi va a lavorare che dopo non riesce, noi pensionati ormai siamo tranquilli, ma chi va a lavorare che non riesce la famiglia, come la vede? Mica troppo, vero? Non capisco questo sistema di sta gente che sa le cose, no? Chi sa le nostre necessità, sia di pensionati, e ne si rende conto che ne mette tutti quanti a disagio questa situazione. Evidentemente non interessa perché si sta sistemati loro, no? Ma dove andiamo a finire così? Sempre peggio, per me è sempre peggio. 1.300 euro in più almeno all'anno per ogni famiglia. Toglieremo qualche uscita, qualche ristorante, qualche pizza, cioè sono gli unici tagli che possiamo fare. Solo che questi tagli arrivano dopo un periodo che ci ha visto tagliare già tanto. È vero, tagliate le vacanze, non lo so, speriamo che il governo ci dia una mano. Non lo so dove andiamo a finire, perché già hanno un po' distrutto, a momenti di pandemia siamo distrutti, stavamo tutti chiusi, e adesso le bollette. In che mondo viviamo? Poi la guerra è ancora peggio. Il caro bolletta che incide anche sulla stagione teatrale. Ieri è stata presentata la stagione teatrale del Monaco e ovviamente c'è anche la preoccupazione per il caro bolletta, nonostante si siano stati fatti degli interventi anche precedentemente il problema, ma poi c'è un altro nemico. Sentiamo. Abbiamo cambiato tutto l'assetto del teatro, è vocato, è stato impostato per il risparmio energetico. Questo lo abbiamo fatto un anno fa a prescindere. Inizia l'insegna del risparmio energetico e non potrebbe essere altrimenti, visti i tempi, la stagione a teatro, dove per un sipario che sembra calare, quello sul Covid, ce n'è un altro che si sta alzando. Certo, il caro energia, i costi, i contratti, certo che è un momento difficile, ma intanto incassiamo il fatto che è finita la pandemia, perché se possiamo toglierci la mascherina anche in treno e dobbiamo tenerla ovviamente negli ospedali, noi pensiamo che sia una buona notizia. Lo stesso Teatro Stabile sta monitorando accanto al Comune di Treviso spese normative anche per quanto riguarda il riscaldamento. Prevediamo quello che dice la legge, noi siamo un teatro pubblico, non è che posso fare quello che voglio io, devo fare quello che mi impone la legge. Ma il caro energia Beltotto, lo sa bene, interessa soprattutto gli spettatori e quindi le loro abitudini. È difficile sempre uscire, spendere soldi, sembra che ogni volta sia da dover scalare una montagna, invece deve tornare a essere un piacere. Un piacere che deve rimanere in presenza a fronte dell'erosione continua di pubblico da parte delle piattaforme virtuali come Netflix. Abbiamo a che fare con un'offerta di spettacolo che è sempre più facile da fruire, sembra di poco costo, invece ha un costo sociale, ha un costo intellettuale e ha un costo per la comunità che è gravissimo. Nonostante tutto però resta la voglia di teatro tra i trevigiani, i numeri degli abbonamenti fanno tirare un sospiro di sollievo. Quota 4.000 abbonati, guardate, un miracolo. Io ho detto a 2.500 sarei stato contento, a 3.000 avrei offerto una bottiglia a tutti quelli dell'ufficio, a 3.500 gli avrei offerto anche la cena e a 4.000 ragazzi devo portarli fuori tutti in posti che ne vale davvero la pena, saranno tutti posti trevigiani dove si mangia bene. Il caro bollette da contrastare. C'è chi come a Padova fa un gesto concreto, una raccolta particolare. Vediamo. Un gesto concreto per contrastare con la generosità dei cittadini le insidie del caro bollette. Tra le case popolari dell'Arcella, un gruppo di residenti ha raccolto scorte di generi alimentari, consegnandole poi a domicilio alle famiglie più bisognose, quelle che devono scegliere se pagare le bollette o fare la spesa, per intenderci. Con questo gesto simbolico andiamo a consegnare della spesa a domicilio delle famiglie
che sono in difficoltà economica. Ci troviamo all'Arcella, ma questo vale in tanti altri quartieri della nostra città. È un piccolo segnale, piccolo ma tangibile e concreto. Generi alimentari, ma anche una parola di conforto. Questo gruppo di residenti è fiero di trascorrere un po' di tempo con le famiglie dell'Arcella, raccogliendo i loro dubbi e le preoccupazioni per il futuro. Stiamo distribuendo prodotti ovviamente a lunga conservazione, da riso, la pasta, biscotti, cracker, scatolette di verdure e di tonno, tutti beni di prima necessità, e prima di questi prodotti alimentari doniamo una parola. Molto spesso è quello che manca in un momento in cui la paura fa da padrone. E sul fronte del caro energia la Lega fa 3 proposte chiare all'amministrazione Giordani, tutte allo scopo di dare un sollievo alle famiglie in difficoltà, nella convinzione che il bilancio comunale consenta di fare qualche sforzo straordinario. Ripristinare i buoni spesa o potenziare l'erogazione dei buoni spesa, l'ultima delibera del 31 marzo 2020. Prorogare le scadenze fiscali, le scadenze dei tributi comunali. Oggi abbiamo la Tari che viene alla scadenza al 10 di dicembre e la OSAP per dei bar e ristoranti con scadenza 31 di ottobre. Noi chiediamo il rinvio. E da ultimo un fondo comunale che possa servire per erogare direttamente dei contributi alle famiglie che chiedono di avere uno sconto sulle bollette. E per renderle ufficiali, le 3 richieste sono state presentate alla maggioranza in Consiglio Comunale sotto forma di mozione, un atto amministrativo concreto a cui gli assessori daranno una risposta. Torniamo alla mattinata di follia e morte purtroppo nella zona pedemontana tra Unè di Fonte e San Zenone degli Ezzelini. Lo ricordiamo per chi si fosse messo soltanto adesso in collegamento cosa è successo. Un 19enne di Resepio Decimo che adesso è piantonato in ospedale dai carabinieri, che questa mattina ha rubato 3 auto in sequenza rapinando i proprietari rispettivi, e ha iniziato una fuga inseguito a un certo punto anche dai carabinieri, completamente delirante anche alla guida, uscito di strada più volte provocando degli incidenti. Il più grave è avvenuto a San Zenone degli Ezzelini, dove il 19enne ha travolto e ucciso il 67enne Mario Piva di Loria, che si trovava in compagnia della moglie. Lo abbiamo sentito prima dai carabinieri. La moglie fortunatamente è illesa. Poi la fuga è finita dove era iniziata, a Unè di Fonte. I carabinieri sono riusciti a intercettarlo. Non contento, l'uomo ha speronato l'auto dei carabinieri, che è rimasta ed è tuttora ribaltata in mezzo alla strada. Fortunatamente i 2 carabinieri sono illesi, sono riusciti a bloccarlo soltanto dopo averlo sedato. 19enne completamente fuori di sé, con piccoli precedenti penali per furti e danneggiamento. Si conta, dicevamo, una vittima, e la paura, la follia che ha attraversato questi comuni, non solo Unè di Fonte e San Zenone degli Ezzelini, ma anche San Vito di Altivole. E allora rivediamo il video di quei momenti concitati nei quali l'uomo era stato appena bloccato. Moltissima la tensione in quei momenti. Rivediamo, risentiamo, sentiamo anche le frasi dello stesso 19enne che testimoniano della sua follia, del suo delirio completo. Non avrete più le notizie. Ragazzo di 19 anni, 19. Hai distrutto 2 macchine, hai rovinato tanto. Quintino, non avrete più notizie di Quintino, capirete che il mondo sta finendo. Ma non vogliamo sapere niente di te. Noi non vogliamo sapere niente di te. Ma se ti hanno insegnato tu i genitori di avere... Sai a te cosa ti succede? La macchina della signora che tu stai pisciando addosso! Ammazzatelo questo qui! Ragazzi! Anche tu! Ragazzi, salvate mio fratello come me! Figlio! Barbara Casolà! Ma soprattutto... Vedi, una macchina di carabinieri capovolta, una qua sono arrivate le 2 macchine e la... Io non voglio fare il mondo! Io non voglio... Non mangeranno! Allora, è noi che mi è venuto oggi. Sappiamo noi! Posso chiedere scusa e salvare il mondo? No, va bene. Vai con loro, quando sarai il problema. Vai con loro. Vai.
sono andato a casa dalla mia mamma. Vai, va bene, lo chiamavo. Dalla mia mamma. Capo, vai in macchina. State lontani. Io volevo mettiti in macchina. Io volevo salutare. Vedi qui. Guarda. Video scioccanti davvero e peraltro nella concitazione di questo video non si capisce se alcune delle persone che lo avvicinano, al di là dei carabinieri, conoscessero o meno il giovane che conoscono meno il giovane che era bloccato. Abbiamo visto tanta concitazione ovviamente in questo momento drammatico alla fine di questa folle fuga che purtroppo ha provocato la morte del 67enne di Loria, Mario Piva. Ancora un istante di pubblicità, poi di nuovo in diretta. I lavoratori del petrolchimico di Marghera e degli appalti cingono idealmente d'assedio la sede del Comune di Venezia per chiedere urgentemente piani che garantiscano un futuro industriale a Porto Marghera, la cui dismissione va di pari passo a quella della città. Nei primi anni 70 il Comune di Venezia aveva più di 360.000 abitanti e oltre 40.000 lavoratori impiegati in quello che allora rappresentava uno dei più grandi distretti industriali d'Europa. Oggi il Comune di Venezia è sceso a poco più di 250.000 abitanti e a Porto Marghera lavorano meno di 10.000 persone. Dario Seccarello lavora alla Versalis, entrato a Porto Marghera da 35 anni. Quando sono arrivato io c'erano 7.000 lavoratori diretti dell'ENI e altri 10-12.000 che lavoravano negli appalti. Quindi un totale di 20.000 persone che lavoravano dentro e c'erano 4 o 5 portinerie aperte e piano piano l'ho vista cambiare completamente, chiudere parti di fabbrica, andare in pensione gente. Il presidio è stato indetto dalla CGIL. In questi anni, dicono i manifestanti, tante aziende hanno chiuso o se ne sono andate senza essere sostituite da progetti industriali credibili per il benessere del territorio e della comunità. Senza i progetti di sviluppo e di rilancio con i soldi europei sarà difficile restare al passo di quello che sta succedendo tra l'altro nelle altre regioni italiane, vedi la Puglia, vedi il Piemonte, vedi la Liguria, dove stanno lavorando pancia a terra con le istituzioni locali per poter rilanciare quei pezzi di industria che hanno nel territorio. Qui invece non si sta facendo nulla. Il punto è poi che per Venezia e persino per il suo entroterra quasi tutte le decisioni appaiono oramai legate ad un unico campo, il turismo. Si chiude e si cerca di dismettere queste attività a Porto Marghera per incrementare ed aumentare le altre attività come quelle del turismo. Ancora c'è, mi verrebbe da dire, una riserva indiana di attività industriali a Porto Marghera, perché è innegabile, c'è ancora la Fincantieri, ci sono ancora delle attività della chimica, ci sono ancora delle attività come la Pilkington, ci sono attività, però resta il fatto che se decidono di fare gli approdi delle grandi navi a Porto Marghera, alla lunga nessuno vorrà più venire ad investire a Porto Marghera. Ieri c'era anche un'altra manifestazione a Venezia, quella invece indetta dai cacciatori dopo le sentenze sia del TAR che del Consiglio di Stato sulle limitazioni. Guardate. Una marea di pettorine gialle provenienti da mezzo Veneto hanno raggiunto Venezia per manifestare contro la sospensione del calendario venatorio regionale 2022-2023, per difendere la stagione venatoria dalle limitazioni cui è stata oggetto come numero di giorni e per specie cacciabili. I cacciatori hanno raggiunto la sede della giunta regionale, ma proprio l'appello che la regione aveva presentato al Consiglio di Stato contro la sospensiva del TAR è stato rigettato. Ora l'udienza al TAR è fissata per il 30 novembre, ma nel frattempo l'ordinanza impedisce la caccia a quasi tutte le specie fino a fine mese, oltre che per le 2 giornate integrative che sarebbero previste tra ottobre e novembre. Come è andata oggi? Bene, io mi porto a casa quasi niente. Speriamo che ci ascoltino e noi altri siamo qua che aspettiamo. Vanno come tira il vento qua, ti dicono e poi ti promettono e poi... Ma comunque della Lega, perché ci ha tradito, ma ha già pagato domenica la batosta delle elezioni. Condivido quello che ha detto lui, perché ha già pagato domenica. Non dovevano fare questo, perché si sono comportati male quelli della Lega. Eravamo numerosissimi e abbastanza rumorosi, pensiamo di aver raggiunto lo scopo. Valeva la pena di venire oggi? Sì. Ma vi ascoltano? Cosa hanno detto? Speriamo... Riservati a martedì.
Quindi non ce la Quindi martedì 4. Voi siete fiduciosi? Sempre se stai a casa. Allora così i cacciatori ieri in manifestazione a Venezia. Saluto e ringrazio i nostri ospiti, inizia la nostra parte politica. Allora in studio con me Giuseppe Montuori, coordinatore provinciale di Fratelli d'Italia, buongiorno. Buongiorno. Sempre con me in studio Alessandra Nava, l'avvocato Alessandra Nava, Italia Viva Azione, buongiorno. Buongiorno. In collegamento Skype l'onorevole Gianangelo Boff, Lega, buongiorno. Buongiorno. Commissario regionale della Lega, sindaco di Tarzo, ma soprattutto ecco, da qualche giorno onorevole della Lega e poi Gianangelo Boff è più che sufficiente. Ecco, e poi Stefano Pelloni, il capogruppo del Partito Democratico a Treviso in Consiglio Comunale. Buongiorno Pelloni. Buongiorno a tutti. Allora, sono tante cose che dobbiamo dire. Ho visto che approfitto un attimo di lei all'inizio, Boff, perché so che poi ci deve lasciare alle 14, allora le faccio magari un po' alcune domande iniziali. Vorrei partire proprio da questo, visto che è un periodo un po' così per la Lega. Anche i cacciatori si mettono adesso, hanno detto colpa della Lega, hanno già pagato col voto di domenica. Che succede con i cacciatori, Boff? Allora, il ricorso al TAR intanto lo si fa davanti a un tribunale, a un giudice, e quindi sicuramente non è la Lega. La Lega sta sempre dalla parte dei cacciatori, ma non per una posizione preconcetta ideologica. I due servizi che io ho visto, prima quello dei sindacati della FIOM e poi quello dei cacciatori, ha un minimo comune denominatore, cioè noi è da anni che andiamo avanti con delle politiche di ambientalismo che non tengono in considerazione null'altro. È ovvio che noi abbiamo abdicato alla Cina tutte le lavorazioni che prima facevamo in Europa, perché noi dobbiamo essere green, e per l'amor di Dio, cioè l'ambiente va tutelato, però nel momento in cui noi prendiamo determinate decisioni dobbiamo tener conto anche dell'impatto sociale, dell'impatto economico, dell'impatto produttivo che questo ha. Cioè siamo stati a un filo da chiudere la struttura di dell'Ilva di Taranto, e il problema è proprio questo, cioè noi non possiamo poi andare a comprare i prodotti che vengono prodotti con le stesse tecnologie, con gli stessi sistemi di inquinamento che prima venivano fatti in Italia, li andiamo a comprare in Cina, perché poi alla fin fine il tessuto economico, il tessuto produttivo, il tessuto sociale del nostro paese, l'inquinamento globale rimane a saldi invariati, l'unica cosa che viene penalizzata è il nostro territorio, il nostro ambiente. Stessa cosa con la caccia, cioè la caccia al giorno d'oggi non è più una caccia predatoria, è una caccia che è a stretto contatto con il territorio. Io conosco i miei cacciatori, sono io stesso all'interno del comitato della riserva alpina del mio paese, e oggi il cacciatore è una persona responsabile che vigila sui territori, che fa il controllo della fauna. Noi stessi come comune diamo un contributo ai cacciatori che tengono controllati i cinghiali rispetto ai danni che fanno in agricoltura. Quindi oggi la caccia è un tassello fondamentale, è forse una delle cose più antiche che l'uomo conosce, perché ha conosciuto prima la caccia addirittura che l'allevamento o l'agricoltura. Quindi è importante, visto che proprio oggi c'è anche una caccia responsabile, regolamentata, i cacciatori sono persone che non vanno a depredare il territorio, ma lavorano a stretto contatto col territorio e si occupano anche di manutenzione ambientale del territorio, eccetera. Secondo me il ragionamento non deve essere quello negazionista, come è stato fatto per tantissimo tempo, ma deve essere quello di creare una sinergia. Perché ce l'hanno con la Lega, questi commenti qui? Perché? Allora, la Lega, lo sappiamo bene, non è mai stata contro la caccia e non ha mai preso posizioni contro la caccia. È chiaro ed evidente che ogni anno sul calendario venatorio ci sono dei ricorsi e li fanno periodicamente ogni anno. Non è che i ricorsi vengono promossi dalla Lega, è che ci sono dei comitati ambientalistici che fanno i ricorsi sul calendario venatorio. Noi sappiamo bene che abbiamo delle deroghe rispetto agli altri paesi europei su alcune specie, e è su questo tema che poi alla fine scattano i ricorsi, proprio perché questa Europa non tiene conto di una caccia che, a seconda della latitudine o della zona in cui ci si trova,
ha delle regole diverse, ha delle specie cacciabili diverse. C'è questa Europa che vorrebbe uniformare, abolire i formaggi di Maiga o piuttosto che i salumi tipici nostri, perché secondo loro non stanno all'interno delle regole dell'HACCP, cosa che invece abbiamo dimostrato riusciamo a fare anche nelle nostre Maighe. Stessa cosa è con la caccia, cioè questa Europa pone delle regole molto ferree che sono magari basate su specie cacciabili e fauna dei paesi nordici, cosa che invece non è in un'area mediterranea come la nostra, dove le specie possono essere diverse e ci vuole anche lì un'autonomia dei singoli stati nel definire quelle che sono la fauna cacciabile. Ecco che allora non scattano i ricorsi, ecco che allora come ogni anno non ci si trova in questa situazione. Il rapporto con l'Europa adesso sarà in mano al nuovo governo. Allora entriamo proprio in questo. Ovviamente gli strascichi del voto e ovviamente le ripercussioni del voto di domenica scorsa si fanno sentire. Allora partiamo proprio dal livello nazionale e poi andiamo a scalare sul livello territoriale. Sono i giorni importanti in cui Giorgia Meloni è chiamata di fatto insieme ai suoi alleati, ma con il pallino in mano, diciamo, a decidere quale sarà la struttura di governo, quale sarà la squadra di governo. Ultim'ora Tajani dice Salvini può fare il ministro dell'interno, perché c'è questo elemento chiave del Ministero dell'interno agognato insomma dalla Lega, l'aveva già fatto il ministro dell'interno Salvini, si pensava all'inizio, sembrava ci fosse un veto all'inizio proprio su Salvini, o comunque che si riservasse alla Lega si riservassero, diciamo, dei ministeri minori. Chiedo a Giuseppe Montori che accade adesso, perché è importante per Giorgia Meloni tenere in piedi un equilibrio, altrimenti la maggioranza già comincia a scricchiolare. Cosa succede? Guarda, io non mi occupo di governo, mi occupo di Treviso, quindi però dopo ci arriviamo. Però, insomma, penso che Giorgia Meloni sappia fare benissimo il suo lavoro. È evidente che quando si costruisce un governo, quando si costruisce una giunta a livello locale, ci sia da tenere in considerazione tutti gli interessi. Penso che Giorgia Meloni sia bravissima a fare questo tipo di attività, penso che troverà la sintesi su tutto. Non credo ci saranno tensioni. Il centrodestra ha sempre dimostrato che quando poi decide di andare unito opera unito e va avanti unito. Anche in questa occasione ci saranno da smussare, come quando è sempre così, quando ci sono delle posizioni da tenere in considerazione di tutti, delle ambizioni anche personali, tutte queste cose qui. Vedo che il silenzio di Giorgia Meloni è già un ottimo segnale, perché di solito prima si parla e poi si fa, invece lei fa e poi parlerà, e penso che questa sia una linea che ha scelto e che è una linea che va anche, è perfetta per il momento che stiamo vivendo, dove si deve parlare poco e pensare ai cittadini e fare veloci e non preoccuparsi di quello che sono le boutade in questo momento che escono sui giornali. Nava, fondamentale sarà anche chi si occuperà di economia e finanze. Vogliono già spacchettarlo, pare di capire due ministeri. Insomma, lei come vede questa situazione, anche il governo che dovrà poi affrontare il problema terribile delle bollette? Abbiamo visto tantissimi servizi prima con gli imprenditori. Ma guardi, noi sinceramente preferiamo esprimere opinioni dopo che tutto troverà la sua realizzazione, perché in questo momento sinceramente sì, se ne sentono tante, però insomma, la storia ci insegna che tante volte in precedenza sono stati indicati dei personaggi, insomma dei soggetti che poi in realtà non hanno trovato questa collocazione. Quindi sinceramente, siccome non possiamo dimenticare che abbiamo anche il Presidente della Repubblica che comunque ha voce in capitolo rispetto anche alla formazione del governo, noi tranquillamente attendiamo di vedere quale sarà lo sviluppo. Certo che l'esito delle elezioni, credo, al di là naturalmente della maggioranza ottenuta da Fratelli d'Italia, nell'ambito degli altri due schieramenti dovrà essere equilibrato naturalmente anche in un'ottica, diciamo così, come giustamente lei osservava, di un governo che deve reggere. Quindi noi attendiamo, siamo in una fase abbastanza attendista. Stefano Pelloni, dal vostro punto di vista un governo che già, diciamo, nella peggiore delle ipotesi scricchiola, è un bene dal punto di vista politico, però può essere un male dal punto di vista economico per l'Italia, perché in questo momento c'è bisogno di un governo che decida qualcosa, ovviamente. Però come la vede lei questo inizio con già discussioni sul puzzle del governo?
No, non condivido l'analisi, parliamoci chiaro, il centrodestra ha vinto le elezioni, è bene riconoscerlo, e governerà i prossimi anni fino a che le tensioni interne non raggiungeranno uno stato in cui, se lo raggiungeranno, uno stato in cui sarà impossibile governare. Ma devo dire che la posizione del Partito Democratico da questo punto di vista ricalca abbastanza la posizione dell'avvocato Nava, perché vedete, intanto io trovo inutile parlare di totoministri perché chiaramente sono scelte che riguardano la Meloni, ma non sappiamo ancora se sarà incaricata lei come Presidente del Consiglio, anche se tutto ci fa aspettare questo, insomma mi sembra però un passaggio formale. E poi la lista dei ministri sono nominati dal Presidente della Repubblica, e quindi mi sembra anche qui che sia abbastanza inutile parlare. Io sinceramente invece auspico che una posizione si trovi compatta del governo, si trovi quanto prima, perché purtroppo i problemi degli italiani, le bollette, la situazione estera, Ucraina, l'inflazione erano diciamo così all'ordine del giorno durante la campagna elettorale, nelle dichiarazioni di tutti i politici, e poi sono drammaticamente uscite dall'agenda politica, insomma, e si parla più di chi farà il ministro degli interni, chi non lo farà, insomma, e quindi da questo punto di vista sì, sono preoccupato, nel senso che auspico che si trovi quanto prima una soluzione per offrire un governo stabile al Paese, perché il Paese ha bisogno di un governo stabile. Poi lo dice a me che io sono stato contrario nel far cadere il governo Draghi. Io l'ho ritenuto una roba incredibile che Fratelli d'Italia, i 5 Stelle e la Lega abbiano deciso di sfiduciare una persona così tanto rispettata all'estero e in Italia, e che in un momento così delicato, con il Covid, con l'Ucraina, la Russia, le tensioni sui prezzi delle materie prime, i bonus fiscali che stanno preoccupando tanti cittadini e tante imprese, e quindi insomma io l'ho ritenuto una follia a sfiduciare una personalità come Draghi. Oggi spero che partano quanto prima, poi dopo il Partito Democratico farà opposizione, la farà sui temi, la farà seriamente, la farà costruttiva, sarà duro se ci sarà bisogno di essere duri, sarà costruttivo se ci sarà bisogno di portare delle proposte alternative. Badate bene però che c'è un'unica tensione che secondo me invece, per tornare alla sua domanda, riguarda più i territori, ma sono sicuro che dopo ci arriveremo, certo. Perché secondo me queste tensioni di queste elezioni hanno più che aver portato tensioni a livello nazionale. Io penso che appunto Giorgia Meloni abbia una leadership oggi così salda che alla fine tutti si dovranno adattare. Ma invece sui territori le cose possono cambiare, perché la debacle della Lega, soprattutto in Veneto e in Lombardia, è una debacle pesante, insomma, la posizione. Io ho visto stamattina la puntata di 2 giorni fa, mi sembra, di Focus, con il direttore Bacialli, con una lite furibonda fra e Bitonci e D'Arè, insomma, sì. Mi sembra una roba assurda se pensiamo che queste persone sono le persone che governano le nostre città e le nostre regioni, e quindi io dico sì, le difficoltà del governo avranno delle ricadute, ma non sul governo nazionale ma sui territori. Allora, adesso voleva dire qualcosa? No, volevo solo aggiungere che peraltro mi risulta che in queste ore Giorgia Meloni abbia anche confermato che insomma agirà in una continuità con il governo Draghi. Sappiamo che ci sono stati degli incontri, che giustamente in un periodo così difficile è corretto che ci sia, tra virgolette, un passaggio di consegne anche qualificato, e quindi anche questa continuità noi speriamo possa essere anche in Europa una garanzia per il nostro Paese. Allora, visto che ha introdotto insomma il tema politica territoriale, allora spostiamo a dopo la questione caro bollette, perché poi è molto importante. Oggi abbiamo fatto vedere le parole del presidente di Assindustria Veneto Centro, Leopoldo Destro, che di fatto ha detto la Germania ha fatto quello che ha fatto, noi a questo punto, se l'Unione Europea non fa nulla, dobbiamo, ha detto letteralmente, salvarci la pelle. Questo ha detto il presidente di Assindustria Veneto Centro, che peraltro era stato molto critico con la caduta del governo Draghi, come quasi tutti gli imprenditori.
Però introduciamo allora, visto che abbiamo introdotto la questione della politica territoriale, torniamo allora a Gianangelo Boff. Allora, è passata meno di una settimana, tante le discussioni, c'è stata via Bellerio, c'è stato il Consiglio federale che ha detto Salvini non è in discussione, però questo sembra non aver placato quella base o comunque quella gruppo, chiamiamoli tra virgolette, di dissidenti, di gente anche importante, di personalità importanti, parlo di Roberto Marcato, parlo di Gian Antonio D'Arè, di Fabrizio Boron e di altri, anche dell'ex senatore Vallardi, insomma, che dicono c'è bisogno di cambiare, c'è bisogno dei congressi, bisogna farli subito, non si può aspettare, c'è a quanto pare una raccolta firme per arrivare all'Assemblea regionale, insomma c'è ancora questo malcontento forte. Cosa ci può dire, cosa registra lei all'interno del movimento e questa necessità di cercare di trovare una quadra a un malessere che c'è, è evidente. Soltanto ieri ancora Roberto Marcato in una pagina Facebook criticava chi critica le persone che parlano insomma di questo problema. Boff, a lei. Ma allora il problema ha già avuto una soluzione con il congresso federale che si è fatto, dove si è deciso che i congressi provinciali verranno fatti entro novembre, massimo primi di dicembre verranno fatti i congressi provinciali, a cascata immediatamente. Noi abbiamo già una deadline per fine ottobre di finire tutti i congressi cittadini, poi verranno fatti a novembre-dicembre i congressi provinciali e a gennaio subito i congressi regionali e via andare. Quindi siamo a poche settimane, quindi poi i militanti avranno voce, potranno votare, potranno esprimersi e di lì in avanti si innesca il processo democratico che è stato sospeso nei 2 anni appunto che ci hanno coinvolti anche con il Covid eccetera, e si tornerà ad avere i segretari eletti con i loro direttivi provinciali, regionali eccetera. Quindi voglio dire, questo gran parte dei militanti l'hanno capito. Adesso siamo già al lavoro per mandare al voto le ultime sezioni rimaste in provincia di Treviso e poi a cascata si va subito sul provinciale senza problemi. Quindi la dialettica interna è opportuno che ci sia, ma deve essere dialettica interna, come ripeto. Le polemiche non servono a nulla se non a far perdere consenso a quello che è il movimento al quale tutti quanti noi teniamo. Quindi l'epoca dei congressi è aperta, c'è stato un confronto al federale e al federale c'erano tutti, ivi compresi anche i governatori, di lì è uscita questa decisione e quindi adesso dobbiamo preoccuparci di lavorare a tutti i livelli per quelli che sono i problemi che i cittadini si sottopongono quotidianamente, perché io quando giro per la strada i cittadini e anche molti dei nostri militanti che hanno aziende, che lavorano eccetera, sono preoccupati di tutto fuorché dei congressi, sono preoccupati della loro bolletta, sono preoccupati se potranno conservare il loro posto di lavoro e qui ci sarà un grande lavoro da fare con la squadra di centrodestra che andrà al governo. Io sono convinto che sarà invece una maggioranza solida, ogni parte del centrodestra porterà le proprie istanze come è legittimo e giusto che ci sia, ma siamo persone con unità di intenti, unità di visione e quindi sono convinto che questo governo governerà in maniera stabile questo paese. Alle bollette ci arriviamo fra poco, mi consente di restare un attimo sulla questione territoriale, questione Lega, perché politicamente, giornalisticamente parlando, insomma, è comunque da raccontare. Lei Marcato lo vedrebbe bene alla guida della segreteria regionale della Lega? Ma guardi, io sono un commissario nominato da chi sta sopra di me, quindi il mio ruolo mi impone di tenere un ruolo da arbitro, di condurre il partito al primo congresso utile e poi saranno i militanti ad esprimersi. No, ma non lo trovo corretto. Non lo trova corretto, insomma, giustamente, per il suo ruolo, certo. Le posso però chiedere una cosa, si legge di militanti, anche sindaci, che sarebbero pronti a lasciare la Lega proprio in direzione Fratelli d'Italia, poi sentiamo anche Montuori su questo. È una cartina dal tornasole di una situazione che comunque, è vero, lei dice ci saranno i congressi, però il rischio è quello che nonostante poi i congressi poi vengano fatti e si trovi una quadra su tutto, la ferita non si rimargini per molti. Ci sono questi sindaci, questi militanti che stanno passando verso Fratelli d'Italia?
Ma io non li vedo sinceramente. Io sono sempre stato iscritto alla Lega quando la Lega era al 3-4%, quando la Lega ha avuto i successi delle europee, cioè non è il risultato di una elezione o il momento all'interno di un partito che determina di un'appartenenza, cioè l'appartenenza è determinata dal fatto, dai principi sui quali uno crede, quindi sono convinto che i nostri sindaci sono ben saldi. Come ripeto, vedo nomi circolare sui giornali, ma tra l'altro circolano nomi di sindaci che mai sono stati tesserati Lega, perché oggi leggevo San Zenone, Valdobbiadene, c'è Luciano Fregonese che è un grande amico mio, è un civico ma non è mai stato tesserato Lega. Però ci sono anche altri nomi, insomma, non solo loro. San Zenone addirittura noi siamo all'opposizione, quindi penso a San Polo siamo all'opposizione, quindi di cosa stiamo parlando? Vedo circolare nomi che hanno poca attinenza con la realtà. Dopodiché io ricordo anche a tutti che la politica è un esercizio ciclico, quindi chi oggi cerca l'onda più alta di tornata elettorale in tornata elettorale si trova sempre sotto l'onda, mai sopra a cavallo, quindi per stare a cavallo dell'onda devi rimanere sempre sulla tua tavola, se salti di tavola in tavola rischi di finire sotto l'onda. Ecco, questo è un messaggio chiaro, ma lei insomma in sostanza dice il vero leghista non può passare ad altri partiti, chi lo fa non è un vero leghista, questo è il concetto? Sì. Montuori, esiste questa, lei lo negherà, ma esiste, ha la sensazione che comunque, l'elettorato che ha votato domenica da qualche parte è arrivato, insomma. Ma è innegabile che ci siano in questo momento molte simpatie nei confronti di Fratelli d'Italia, però Fratelli d'Italia prima non è un taxi sul quale si sale per ottenere qualcosa che non si è ottenuto prima o per pensare di arrivarci più facilmente. Fratelli d'Italia è un partito dove le persone che sono da noi coinvolte, lavorano, dedicano tanto tempo, fanno tantissimo volontariato e condividono i valori che sono anche i valori fondanti di Fratelli d'Italia, quindi tutti quei valori che poi hanno permesso a Giorgia Meloni di diventare leader del partito più grande d'Italia. Quindi non è che si entra pensando che entro oggi perché forse con Fratelli d'Italia ottengo una posizione personale che mi porterà più velocemente a diventare qualcosa. Questo è un messaggio chiaro. Questo è un messaggio chiaro. Noi non abbiamo cercato nessuno che venga da altri partiti, sicuramente abbiamo buoni rapporti con alcuni sindaci civici che non neghiamo, abbiamo certamente qualche militante di altri partiti che simpatizza per noi, ma cosa vuol dire? Sono frasi di circostanza che in un momento in cui un partito vincente dice siete stati bravi, siete stati forti, benissimo. Da noi comunque chi entra sa che deve condividere i valori, sa che deve venire, lavorare, sudare, fare fatica, perché quello che abbiamo ottenuto oggi è il frutto di tanta fatica. Quindi benvengano tutti, a patto che queste siano le condizioni. Prima i valori fondanti del nostro partito e poi la disponibilità a fare tanta fatica per costruire quello che abbiamo costruito in questi anni sul territorio e che ha fatto sì che Fratelli d'Italia passasse dal 3 al 30% con una crescita del più 1000%. Però questo è frutto del lavoro. Le ambizioni personali, tutte queste cose qui, pur comprensibili, non sono non sono un modello a cui noi ambiamo per inserire le persone all'interno dei circoli. Una parte dell'elettorato innegabilmente della Lega ha confluito nel voto su Fratelli d'Italia, altrimenti non si può capire da dove potrebbe essere arrivato. Una parte, crediamo, dell'elettorato di centrosinistra ha invece confluito nel terzo polo, almeno potrebbe essere questa la disamina. Lunedì, se non sbaglio, quando era ospite Alessandra Nava dal nostro Christian Arboit nella maratona mattutina, diciamo, post elezioni, diceva è più facile che venga dal centrosinistra che non magari da un Forza Italia o da qualche altro elemento io moderato. Mi sono limitata in quella occasione, che ricordo, di riportare delle esperienze personali che abbiamo noi ascoltato tutti quanti, quelli che ci siamo impegnati nella campagna elettorale, nelle piazze o per parlare, insomma, con categorie, associazioni eccetera, e quindi era più che altro naturalmente un riportare le nostre sensazioni. Dopodiché, sinceramente, ci piace pensare che la stragrande maggioranza degli elettori siano elettori di Italia Viva e Azione, che hanno trovato nel nostro programma la corrispondenza con quello che loro
credono possa essere davvero una nuova risposta ai problemi dell'Italia, per cui noi siamo insomma molto soddisfatti, mi piace dirlo anche in questa occasione, nell'aver potuto peraltro verificare che a livello nazionale il 20% dei nostri elettori si collocano nella fascia che va tra i 18 e i 30 anni, ed era anche una fascia che per il 26% non ha votato alla precedente tornata elettorale. Quindi per noi è molto importante aver captato le esigenze e le domande che provenivano da quella fascia di età, che naturalmente anche in vista di uno sviluppo economico che noi ci auguriamo possa riprendere prima possibile, chiusa questa parentesi, speriamo, delle difficoltà per l'energia e la guerra e quant'altro, ma quelle categorie rappresentano il nuovo tessuto sociale, quello su cui poi anche il nostro territorio dovrà riuscire insomma a raggiungere quegli obiettivi che all'evidenza, con diciamo la vecchia tra virgolette politica per noi, perché noi siamo, come è noto, un partito nuovo in fase anche di costruzione, siamo fortemente europeisti e quindi noi cercheremo nel territorio di farci conoscere ancora di più e di far comprendere che secondo noi la nostra risposta è quella più coerente. Noi faremo, come è stato detto al governo, un'opposizione seria che sarà anche diciamo dura se riterremo che questo sia necessario, ma nello stesso tempo abbiamo ricordato e già confermato che invece se dovessero esservi dei provvedimenti che noi riteniamo che meritino di essere votati, lo faremo, perché l'opposizione deve essere un'opposizione costruttiva, quindi non ci porremo, come purtroppo abbiamo assistito anche nel precedente governo, in una parte del Parlamento soltanto per dire di no. Quindi cercheremo di essere seri e coerenti anche in questo governo, che è quello che ha voluto il popolo italiano, quindi bisogna rispettare il voto. A Treviso, così andiamo ancora più localizzati, a Treviso state già guardando verso le amministrative. Ecco, in questo senso, ma non stiamo guardando verso nient'altro, nel senso che più volte ci viene chiesto se insomma rispetto alle dichiarazioni che si sono lette sul giornale, poi anche lì insomma bisogna un po' vedere, noi in questo momento assolutamente non abbiamo nessun tavolo e nessuna prospettiva nel breve termine, proprio perché, per quello che dicevo, siamo in fase di costruzione e quindi certamente essendoci le amministrative, i tempi nel territorio devono essere più veloci, certo. Ecco, per poter rispetto, diciamo così, ad altri spazi, però ecco, lo faremo, ma non in questo momento, perché in questo momento stiamo cercando di analizzare il voto del territorio trevigiano, che ricordo, come tutti sanno, è del 12,9%, si è collocato in una posizione precedente alla Lega. Noi dobbiamo prima di tutto rispettare coloro che ci hanno votato e quindi capire quali sono le loro esigenze, perché se ragionassimo in termini di accordi che, come veniva detto, ha come unico obiettivo quello dei posti o comunque delle candidature, secondo me rischieremmo di deludere tutte quelle categorie che ci hanno votato. Insomma, non c'è ancora un eventuale candidato del terzo polo a Treviso, no, se lo sto correndo tantissimo. Figurarsi. Però insomma dovrete organizzarvi anche per questo, certo. Perché sarete un elemento chiave nelle prossime elezioni amministrative a Treviso, visto il risultato che avete ottenuto. Pelloni, quanto a livello nazionale e quanto poi anche qui vi ha sottratto il terzo polo, secondo lei? No, allora è naturale che una parte del voto del terzo polo provenga, secondo me, una gran parte dal centro-sinistra, e badate, questo deve essere un elemento che fa interrogare il centro-sinistra su quali sono state le motivazioni che hanno portato gli elettori, i nostri elettori, a questa scelta, e io penso che il congresso che è già stato convocato sarà utile per discutere anche di questo. Badate, Calenda, che era il frontman della coalizione,
Io lo avevo votato alle scorse europee nella lista del Partito Democratico, e non stiamo parlando di 10 anni fa o 15 anni fa, ma stiamo parlando di qualche anno fa, 3-4 anni fa, 3 anni fa, mentre lo stesso Renzi è stato il segretario del Partito Democratico, quindi è evidente che la gran parte provenga da questo bacino, insomma, non c'è niente di male, ci si confronta, se gli elettori, che hanno sempre ragione, hanno fatto queste scelte, sarà motivo in più per interrogarci sulle motivazioni, insomma, che ci porteranno anche a eventuali valutazioni in sede di congresso, che sarà da qui a breve, insomma, comunque prima delle amministrative il cammino è già stato scandito, quindi penso che per gennaio-febbraio ci sarà un nuovo segretario, ci sarà una nuova squadra e io penso ci sarà un partito profondamente diverso. Preferisce Schlein o Bonaccini? Ma no, ma anche qui sono due profili ottimi, non ho preferenze sinceramente. A me piace molto Stefano Bonaccini, ma perché lo conosco da una lunga militanza all'interno del Partito Democratico e una lunga esperienza amministrativa. Come io sono un amministratore in Consiglio Comunale a Treviso, è chiaro che mi riconosco molto in un amministratore, insomma, nella concretezza propria degli amministratori che risolvono i problemi prima di incasellarli dentro schemi politici. La Schlein comunque ha fatto molto bene l'europarlamentare, è un profilo anche di cui il Partito Democratico ha bisogno, e quindi non ho ancora deciso, ma non so neanche se saranno loro i candidati, se ce ne saranno altri. Ecco, vale la stessa cosa che sullo schieramento per le elezioni amministrative, insomma non mettiamo il carro davanti ai buoi. Prima dobbiamo discutere di cosa siamo, certo, e cosa vogliamo fare di questi 5 anni che abbiamo di fronte di opposizione, e dopo dobbiamo decidere chi vogliamo che ci rappresenti. Se invece ripetiamo gli errori che sono stati fatti per troppo tempo negli anni scorsi, non risolviamo i problemi fondamentali del Partito Democratico, insomma. In ogni caso, insomma, lei almeno ci ha detto qualche giorno fa, entro Natale un nome del candidato ci sarà, più o meno, no? No, certamente. Allora, il sistema congressuale è che ci saranno una consultazione fra gli iscritti e dalla consultazione fra gli iscritti prima di Natale emergeranno i primi 2 più votati dagli iscritti, e poi penso che si faranno le primarie, certo, fra i 2 più votati degli iscritti, aperte a tutti fra gennaio, febbraio, marzo, adesso non lo so, insomma. Tornando invece al PD tout court, come abbiamo scritto, insomma, rifondare, perché Letta ha detto è necessario anche cambiare il nome, cioè proprio rifondare dalle ceneri come un'araba fenice, scusate, oppure ripartire diciamo in medias res? Ma allora, secondo me sono diciamo così titoli che poi dopo non corrispondono alla realtà, nel senso, rifondare cosa significa? Perdere tutto quel patrimonio di militanze, di iscritti, di amministratori locali bravi, di maggioranza, di opposizione che ci sono nel territorio. A me sembrerebbe stupido buttare via il bambino con l'acqua sporca. Dall'altra parte ripartire non può essere una solita, tipica nel Partito Democratico, un solito accordo su un nome, evitare tutte le discussioni su chi vogliamo rappresentare, come lo vogliamo fare, quali sono i problemi che vogliamo mettere nell'agenda nel fare opposizione. E poi dopo, una volta che abbiamo risolto questo tipo di problemi, che non possono essere esclusi portando solo il dibattito su Schlein, Bonaccini o questo e quell'altro, insomma, bisogna decidere il Partito Democratico cosa vuole fare, insomma, da grande. Restiamo dopo andiamo in pubblicità, lo dico alla regia che mi sta chiamando da un po' di minuti, ma così chiudiamo il capitolo comunali. Ovviamente veniamo anche da voi. Comunali e poi regionali, insomma, comunali intanto, il Fratelli d'Italia, insomma, metterà sul piatto della bilancia il voto, i numeri anche a Treviso. C'è un candidato naturale che è Mario Conte, immagino che sia
come dire, inattaccabile da questo punto di vista. Non lo so. Anche Azione ha detto che sta con Conte. Ma sarà, quindi insomma, sul nome di Mario Conte non ci sono dubbi neanche da parte di Fratelli d'Italia. Allora, solo faccio una premessa perché è doverosa. I comuni capoluogo non li decidiamo né io né Gianangelo Boff né tanto meno Conte, no? Li decidono a livello nazionale perché poi sono delle partite a scacchi. Noi siamo già in maggioranza con Conte e come abbiamo sempre fatto riteniamo che il secondo mandato vada rispettato sempre, quindi non è la questione di Conte. Secondo me poi decideranno, ripeto, a livello nazionale, però quello che io dirò ad oggi la situazione è questa. Riporterò al mio coordinatore regionale che su Treviso non ci sono particolari problemi, siamo già in maggioranza e quindi l'idea è di continuare con questa linea, come con tutti i sindaci dove si ha il secondo mandato. In tutti i comuni dove non siamo al secondo mandato si sceglierà, come abbiamo sempre detto di fare e come riteniamo vada fatto anche questa volta, il miglior candidato sindaco, perché il candidato sindaco deve rispondere alle istanze dei cittadini. Quindi certo che la politica conta, ma mai come alle amministrative bisogna avere le persone giuste per il comune, ideali per quel comune, e quindi noi questa sarà la scelta che faremo. Abbiamo già in alcuni comuni delle idee abbastanza chiare su chi potrebbero essere i nostri candidati, le proporremo agli altri alleati e seguiremo questa linea. Per quanto riguarda poi i secondi mandati, Gianangelo lo sa, io devo dire che con Gianangelo Boff, col quale mi congratulo e sono felice che sia diventato onorevole perché ha meritato, abbiamo sempre trovato un punto di caduta, non abbiamo mai avuto particolari screzi, abbiamo sempre trovato la quadra. Certo, è evidente che siamo partiti col 30% e quindi è normale che quando andremo a votare ci porteremo dietro questo risultato e che quindi nelle scelte che andremo a fare questo potrà contare dopo che si sono vinte le elezioni. Sicuramente sulla scelta dei candidati noi chiederemo i candidati migliori e riteniamo di averne alcuni che possiamo spendere già alle prossime elezioni amministrative. Questo parla per gli altri comuni? Per gli altri comuni. Su Treviso non vedo il problema, con Conte guarda, ci siamo anche visti. Poi veniamo anche alle regionali, so che mi dirà che non è lei che decide sulle regionali, però insomma le lo chiedo dopo. Boff, cosa dice? Ma allora, ha detto giusto Giuseppe, noi abbiamo affrontato le elezioni in diversi comuni anche in questi 2 anni e mezzo ormai che mi vedono alla segreteria provinciale e come mio interlocutore Beppe, e noi ragioniamo sulle persone. Noi quando dovevamo fare le liste per i consigli comunali abbiamo cercato sempre di condividere i nomi in modo che nelle liste finissero le persone che meglio potevano interpretare quello che erano poi l'amministrazione di quel paese, dei cittadini eccetera, e anche poi quando dovevamo condividere con il sindaco le liste, perché poi ovviamente le giunte le decide il sindaco, ma è chiaro che una condivisione c'è. Ognuno cercava di mettere a disposizione le persone migliori che poi potessero dare stabilità di governo e potessero dare un'incisività amministrativa, e su questo la quadra l'abbiamo sempre trovata e la troveremo sempre. Dopodiché noi non siamo quelli che vanno in cerca dei Frattoianni piuttosto che dei Di Maio, dei Conte eccetera. Cioè noi abbiamo un perimetro ben preciso che è quello del centrodestra, noi governiamo all'interno di quel perimetro là. È chiaro che se dal mondo civico ci sono persone che si identificano o possono dare un loro contributo e si identifica sul nostro progetto, per l'amor di Dio, ma il nostro perimetro, il nostro recinto, il nostro confine rimane quello chiaro, che è quella che è l'alleanza che ci porta al governo, perché il primo nostro obiettivo è quello poi di riuscire a dare le risposte ai cittadini. Mario Conte è un sindaco che ha saputo in maniera egregia dare le risposte ai cittadini e voglio dire avrà attorno poi una squadra di persone capaci, di una coalizione che ha intenti e idee uguali e lo aiuterà a portare avanti quello che è il progetto di amministrare bene Treviso, che è quello che a noi ci sta al cuore per primo. Voglio aggiungere poi una cosa, perché adesso tutti diventano improvvisamente, dimenticano il passato, però in primis vorrei ricordare che noi abbiamo un risultato delle politiche che è il risultato delle politiche, però se questo ragionamento valesse noi avremmo fatto valere fino a ieri il risultato delle regionali del 2020, cosa che invece non è stata, nel senso che ci si sedeva al tavolo e si ragionava, quindi non è il risultato, ogni risultato elettorale va tenuto in considerazione, ma non è l'ultimo risultato elettorale, non è la Bibbia
con il quale si scrive il nuovo accordo. Questo ce lo insegna anche il manuale Cencelli e ce lo insegnano tutti. Per concludere voglio ricordare che chi oggi si propone con la ricetta magica per risolvere i problemi del Paese, allora noi 5 anni fa, ricordiamoci che il secondo partito dopo i 5 Stelle era il PD. Il PD aveva un segretario che si chiamava Renzi, Matteo Renzi, perché questo ce lo dimentichiamo. La disfatta del PD con tutti i problemi che poi ha generato, perché poi nelle maggioranze di governo poi il fatto che un partito si spacchi, si divida eccetera, però se dobbiamo andare in cerca di responsabilità, cioè Matteo Renzi ha una responsabilità importante sul fatto che abbia creato una scissione all'interno del PD, abbia creato Italia Viva eccetera, e quindi rispetto a quello che ci si era proposti verso gli elettori, in realtà il risultato a distanza di 5 anni si è presentato con una giacca e con una cravatta completamente diversa da quelle con cui era stato eletto 5 anni prima. Questo è un ragionamento anche di coerenza politica, perché è chiaro che poi dire a distanza di 5 anni ci sono dei problemi, come sono nati questi problemi, ma dobbiamo andare a vedere anche quella tornata elettorale come è nata, chi è stato votato, con quanti voti è stato votato, chi erano i rappresentanti e perché dopo sono cambiati. Quindi il ragionamento sul piatto della bilancia va fatto. Noi, secondo me, come centrodestra l'abbiamo sempre dimostrato, abbiamo le idee chiare a Treviso come in Veneto, come a livello nazionale, ci confrontiamo in maniera serena e ripeto, quando non vediamo fuori ci facciamo consigliare dalla matematica, che è una scienza quasi perfetta, quindi la matematica ci aiuta sempre a capire bene come funzionano le cose e poi soprattutto di interpretare la politica con le migliori risorse che abbiamo a disposizione noi come Fratelli d'Italia, come Forza Italia, mettere a disposizione le migliori risorse per dare quelle risposte ai cittadini che si meritano. Allora adesso voglio far replicare anche a Alessandra Nava, insomma, quando ha fatto riferimento a Renzi, però restiamo un secondo a questo. Lei dice, insomma, l'ultimo risultato non è la Bibbia, però insomma ha un peso certamente, no. però ha un peso. Se no sarebbe valso il 77% nostro fino a ieri, quello che abbiamo preso alle regionali. In realtà non è così, certo. Non è così, si fa una media. A proposito di regionali, se vale la regola insomma poi del doppio mandato, insomma qui alle regionali c'è un discorso diverso, perché Zaia ha finito diciamo la sua avventura in regione per questioni di legge, nel senso che non può più ricandidarsi, e adesso si apre un fronte. Si aprirà un fronte, è chiaro che mancano ancora 3 anni, però si aprirà un fronte su questo. E si era parlato... Dimentichiamo un dettaglio, sì. Poi alla fine che decide è la persona che va nell'urna e mette la crocetta con la matita. Certo. Quindi noi possiamo fare tutti i conti che vogliamo, ma poi alla fine il risultato è quello della croce con la matita. Vedremo poi nel 2025 che cosa ci sarà, quale sarà la situazione, le cose cambiano in fretta, però ci sarà da trovare un dopo Zaia e insomma è chiaro che se poi le cose dovessero continuare così per Fratelli d'Italia anche nel 2025 porrà la sua questione, porrà i suoi nomi. In questi giorni voi potete dire ovviamente giornalisti che poi lanciano i titoli eccetera, però si è parlato di una Elena Donazzan che ha detto mi piacerebbe fare il presidente, a chi non piacerebbe immagino, però insomma è un nome. Fratelli d'Italia avrà un ruolo anche in questo e lo ribadiamo, mancano 3 anni, può cambiare tutto in questi 3 anni, però è innegabile, no? Sì, è innegabile. È certo che le elezioni non sono la Bibbia, ma sono una cartina tornasole, quindi è evidente che se ci ricordiamo la Lega, adesso magari Gianangelo può dire, quando prese la regione penso avesse il 7%, non vorrei dire una cifra sbagliata, ma non tanto di più, quando poi Zaia fu candidato presidente, quindi questo sta anche a significare che non necessariamente sono le dinamiche Parla del primo mandato di Zaia? Sì, il primo mandato. Nel 2010. Bisognerebbe ricostruire, però penso di non sbagliare di tanto. 2010. 2010, sì. Quindi quella era l'indicatore. Penso che Zaia dopo 3 mandati voglia anche fare qualcosa di nuovo, immagino che voglia fare anche qualcosa di nuovo. Abbiamo noi 3 anni per vedere se Fratelli d'Italia consoliderà il suo consenso. Se questo avverrà, a livello nazionale decideranno se la Regione Veneto potrà avere un governatore di Fratelli d'Italia, quindi su questo è cosa che è evidente io auspichi, ma non so poi, perché come già detto per le comunali non dipende da me, è ovvio che lo auspichiamo. Il consolidarsi dei risultati nel tempo sarà quello che ci dirà se questa è una cosa che potremmo anche ottenere, però poi sono scelte, anche le regionali sono sempre scelte complesse a livello nazionale, dove le dinamiche che intervengono sono diverse. Siamo la Regione d'Italia che però ha preso più di tutte
per Fratelli d'Italia. Quindi oggi noi siamo la regione che fa benchmarking per tutte le altre regioni, perché abbiamo ottenuto il massimo risultato in Italia come Fratelli d'Italia. Tra Belluno e Treviso insomma abbiamo avuto dei risultati eccellenti, e Verona dei risultati, quindi certo si potrebbe, se lei mi chiede, lo chiederebbe se avesse la facoltà, sì certo lo chiederei. Boff, voleva dire qualcosa? No, volevo dire che è ovvio che con i tempi belli e i tempi brutti, ma il Veneto è sempre stato comunque riferimento per la Lega, e soprattutto la provincia di Treviso e il Veneto è stato di riferimento per la Lega, perché i consensi maggiori ci sono sempre stati in Veneto. Ok, lo vedo sorridere Montuori. No, è che sì, ha ragione, poi è la politica, come dice lui Cicli, oggi diciamo che è stato oggi a te, domani diciamo che probabilmente per la Lega è stato anche, ha tenuto bene in ha tenuto bene benissimo, ha tenuto bene a Treviso, e Fratelli d'Italia è andata bene a Treviso, quindi tutto sommato probabilmente io e Boff abbiamo fatto bene il nostro lavoro. Questo è innegabile. Se posso permettermi una cosa, oggi Zaia ha governato di tantissimi, per 3 mandati, sta governando ancora la regione del Veneto, e penso che i rappresentanti di Fratelli d'Italia, di Forza Italia si identifichino in un presidente che magari non è loro, ma riconoscono la buona amministrazione, riconoscono il fatto che ha saputo governare bene la regione del Veneto. Quindi come dicevamo prima, cioè, non ne facciamo una questione ideologica a prescindere. È chiaro che sono accordi che si fanno altrove e non si fanno sicuramente né qui in televisione né in provincia di Treviso, però è chiaro che nel momento in cui si ha una figura che è rappresentativa e può incarnare quella che è la buona amministrazione di una regione, di un territorio, eccetera, poi l'accordo politico lo si trova sempre, quindi l'accordo di buon senso lo si trova sempre, e quindi come ripeto, cioè stiamo parlando di una cosa che è tanto avanti, certo, ad avvenire, ma cioè, quando c'è sintonia di intenti poi la quadra la si trova sempre. No, ma voleva replicare su Renzi, insomma, no? Replicare perché mi sembra uno di quei classici esempi di excusatio non petita, accusatio manifesta. Cioè, capisco che la Lega in questo momento, avendo comunque sotto gli occhi, stavamo parlando del territorio di Treviso se non mi sbaglio, certo, un risultato che non può piacergli all'evidenza, questo è stato detto in tutte le sedi, richiami da parte dell'onorevole Boff una situazione che riguardava il presidente del Partito Democratico all'epoca, il segretario, che non ha nulla a che vedere peraltro, né in questa sede non ha alcun senso richiamare una situazione sulla quale, se dovessimo poi approfondire, avremmo bisogno di altre 3 trasmissioni. Immagino peraltro che non interessi affatto agli elettori della Lega, perché hanno il loro segretario che all'evidenza, ripeto, se ha avuto un calo di consensi dovrà soltanto guardare se stesso e non guardare in casa d'altri come non facciamo noi, quindi onestamente mi è sembrato sinceramente un richiamo che non fosse oggi pertinente, perché nessuno si presenta con giacche diverse, almeno noi non lo facciamo. Il nostro programma, che era quello di Italia Viva, è un programma che ha trovato piena corrispondenza in quello di Calenda. Quindi... Non avete saputo dire niente perché parlare degli altri durante tutta la campagna elettorale. Ho capito. Che me la venga a dire lei mi fa molto sorridere. Ma guardi, in campagna elettorale Orban, Putin, Salvini, la Meloni, ma guardi questo, allora... la Resistenza, cioè i vostri temi politici erano parlare degli altri. Adesso mi faccio sentire la lava, ecco, vada. Non voglio parlare sopra perché non mi piace. Ma la campagna elettorale è finita e in campagna elettorale ne abbiamo sentite di tutti i colori, e se si parla di Orban o si parla di Putin è solo perché, come lei ha richiamato poc'anzi la vicenda riguardante Renzi, il vostro segretario non ha bisogno di far ricorso ad altre voci per richiamare la sua, diciamo così, simpatia o insomma i contatti che ha con Putin, perché lui ha dalla sua le foto con le sue felpe in cui osannava Putin, quindi non è una roba da campagna elettorale, è soltanto riportare oggettivamente di Matteo Renzi e di tutti i leader che mi scusi, lei ha tirato in ballo le foto con Putin. Guarda, lei ha tirato in ballo una
una situazione a mio parere tanto più oggi assolutamente inconferente, e quindi io mi sono limitata a replicare che mi è sembrato da parte vostra, da parte sua, come degno rappresentante della Lega, un modo per dire, beh, insomma, comunque anche gli altri hanno avuto problemi in passato. Noi siamo oggi qui e stiamo ragionando sui dati che sono emersi dalla campagna elettorale, quindi credo che su questo dovremmo soffermarci. Allora io adesso devo mandare la pubblicità, altrimenti dalla regia entrano dentro e mi bloccano con delle corde. Allora, prima di tutto 2 secondi di meteo per vedere che tempo farà nelle prossime ore, la pubblicità e poi di nuovo in diretta. Mi faccia sapere Boff se riesce a essere con noi ancora, altrimenti la saluto qui perché so che doveva andare via. 10 minuti, un quarto d'ora. Va benissimo, poi andiamo da Stefano Pelloni dopo la pubblicità perché voglio sentire anche lui sulle regionali, e poi ovviamente dobbiamo anche parlare del caro bollette, insomma di cosa bisogna fare, di cosa dovrà fare il governo. Allora, meteo, pubblicità e poi di nuovo in diretta. S Serramenti, interni ed esterni per ristrutturazioni e nuove costruzioni. Bentrovati al meteo. Si avvicina lentamente l'alta pressione, ci attende un weekend all'insegna di un tempo sostanzialmente buono. Vediamo insieme il dettaglio di sabato 1 ottobre. Sul Veneto il mese inizia all'insegna di una prevalente stabilità atmosferica. Fino al primo mattino probabili nubi basse e locali nebbie in pianura e in qualche fondovalle. In seguito cielo sereno o poco nuvoloso con occasionali addensamenti in montagna. Temperature in ripresa, minime tra 8 e 13 gradi, massime invece comprese tra i 19 e i 22 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui sarà soleggiato ovunque, cielo un po' più nuvoloso sui rilievi e nel pomeriggio saranno possibili deboli piogge su Alpi e Prealpi Giulie. Temperature minime sui 12-15 gradi, massime intorno ai 18-21 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui sole prevalente. Sui settori di confine la nuvolosità rimarrà intensa e in serata saranno possibili deboli piogge. Temperature minime intorno a 11-13 gradi, massime infine sui 19 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento in nostra compagnia. S Serramenti, interni ed esterni per ristrutturazioni e nuove costruzioni. Rieccoci in diretta alla nostra parte politica. Pelloni, stavamo parlando anche di regionali, insomma il Partito Democratico se c'è, abbiamo visto insomma l'analisi in chiaroscuro del PD a livello nazionale, insomma la sconfitta, insomma i due grandi sconfitti sono il PD e la Lega, diciamo, di queste elezioni, anche se la Lega, lo sappiamo, è nella coalizione vincente, ma insomma a livello di numeri, con tutto quello che ne è seguito. Però il Partito Democratico è il secondo di fatto partito in regione adesso. C'è ovviamente, dicevamo, la corsa alle regionali è ancora lontana, però nemmeno troppo, ed è un percorso che è stato avviato da tempo, insomma, su questo. Sì, intanto una precisazione, il Partito Democratico è il secondo partito sia in Veneto che a Treviso. Sì. Inoltre una puntualizzazione su quello che diceva Montuori, che mi ha un po' stupito sinceramente. Il candidato sindaco dei capoluoghi e come anche il candidato governatore non lo decideranno a Roma, lo decideranno i veneti. Questo è sempre stato così nel Partito Democratico e diciamo così il centralismo democratico era una cultura politica che diciamo così era una prassi che apparteneva a un'altra cultura politica, non penso quella di Montuori, insomma. Però sono stupito sinceramente, mi sembra
un metodo che non è quello corretto nella selezione della classe dirigente. Il candidato sindaco del capoluogo a Treviso lo decideranno i trevigiani, lo decideranno i dirigenti trevigiani, lo decideranno le forze di sinistra trevigiane. Non succederà che a Roma ci chiamino e ci dicono: guardate che a Treviso va candidato il candidato sindaco, non lo so, di un'altra forza politica, e ce lo impongono e noi non possiamo rispondere. Idem sul Veneto. Secondo me, guardate, c'è una partita determinante, secondo me, che è quella della Lombardia l'anno prossimo. E questo è evidente, e secondo me questo potrebbe cambiare anche lo scenario politico anche verso le nostre regionali, perché è chiaro che se la destra perdesse, cosa secondo me è possibile, è chiaro che sarebbe un punto di svolta importantissimo, insomma, e primario. Il modello a cui noi ci vogliamo ispirare sia a livello trevigiano sia a livello veneto è quello che ha portato alle elezioni di Tommasi o Giordani a Padova e a Verona, insomma, e quindi un candidato che provenga anche da esperienze civiche, che sia profondamente conosciuto nel territorio e che sul quale il Partito Democratico non voglia mettere a tutti gli effetti un cappello, ma che sia frutto di un dialogo con le altre forze del centro-sinistra, insomma, che vogliono presentare un progetto alternativo. Badate bene però, un'unica puntualizzazione: io spero che non ci si arrivi come siamo arrivati su Lorenzoni. È vero che c'era il Covid e quindi diciamo che tutta quell'elezione è stata un po' drogata dal Covid e dall'iper diciamo presenza sui mezzi di comunicazione del governatore Zaia, però è chiaro che si debba arrivare con un altro metodo, non ci si può arrivare con un mese di anticipo e buttare nella mischia una persona, insomma, ci deve essere un progetto chiaro sin da ora, così come su Treviso. Io penso che non si possa arrivare a candidare a una persona a un mese dalle elezioni, a 2 mesi dalle elezioni, ma sarà necessario, io auspico che si possa fare, di individuare un candidato sindaco di tutta la coalizione di centrosinistra, quindi il Partito Democratico, le forze politiche che vorranno aderire a questa discussione, che attualmente non è ancora aperta perché c'è stato questo piccolo inconveniente delle elezioni politiche, e le liste civiche, questione fondamentale che invece alle politiche non c'è, insomma, e quindi sappiamo che le civiche possono drenare alcuni diciamo voti che invece magari alle elezioni politiche sono andati ai partiti nuovi, diciamo così, e su questo voglio lanciare una sponda a Boff, perché secondo me Fratelli d'Italia è iper rappresentata a Treviso, insomma, è vero che sono passati da un 1% delle scorse comunali al 30%, però ci sono di mezzo le civiche del sindaco, del candidato sindaco di Conte e di quello che saranno gli altri, insomma, quindi anche il Partito Democratico chiaramente verrà drenato da queste civiche, ma anche tutte le altre forze, quindi è bene anche lavorare sui progetti e non solo sui risultati che ci hanno visto nel passato anche prossimo. Adesso sentiamo sia Montori che Boff. Solo una cosa, questo modello, il modello Tommasi, il modello Giordani per le regionali, potrebbe andare bene anche quindi per il comune di Treviso, anche con un candidato civico, o secondo lei il sindaco di Treviso, il candidato deve essere un'espressione del PD? No, io lo sto dicendo da mesi, io penso che il Partito Democratico abbia degli ottimi amministratori e quindi ci si possa aprire un confronto che preveda anche la candidatura di amministratori del Partito Democratico o di figure vicine al Partito Democratico, però non è una condizione sine qua non, insomma, sarà necessario decidere un progetto, un'idea di Treviso alternativa. Sulla base di questa idea di Treviso è chiaro che identificheremo una persona. Io penso che, vista la situazione, visto il consenso che aveva ricevuto alle scorse amministrative il sindaco uscente oggi, Mario Conte, sappiamo che i sindaci al primo turno, al primo mandato sono favoriti, poi è chiaro che
forse potrebbe essere opportuno candidare una persona che sia di autorevolezza talmente ampia e condivisa, che sia al di sopra dei partiti, insomma, ma non è una sconfitta per il Partito Democratico, anzi, insomma, io penso che dobbiamo federare in maniera più ampia possibile tutte le forze del centro-sinistra che sono alternative alla destra della Meloni e di Conte e di Salvini. Montuori su quello che ha detto prima Pollone. No, vabbè, a parte che io credo che autorevolissimi siano anche candidati all'interno dei partiti, però se il PD non ne ha è un problema del PD e dovrebbe essere buono che tutte le classi dirigenti avessero persone brave e candidabili. Detto questo, per rispondere a Pelloni, voglio dire una cosa molto semplice: non è che Roma decide il nome del candidato sindaco nelle comuni capoluogo, ma essendo noi rispettosi anche degli alleati ed essendo come Pelloni abbastanza esperti di politica, sappiamo che in ogni comune capoluogo potrà prevalere il candidato di un partito piuttosto che di un altro, quindi in una logica nazionale ci saranno appunto degli equilibri da mantenere e quindi poi si sceglierà di chi è il candidato sindaco e successivamente il territorio sceglierà chi è il candidato sindaco, o è un processo che può essere avvenuto anche prima da parte del territorio che dice quello per noi potrebbe essere un ottimo candidato sindaco e quindi lo esprimerà. Diverso è poi che nel quadro nazionale, come per le regionali, i partiti si incontrino, i segretari dei partiti si incontrino e decidano in maniera democratica, come avviene di solito nei processi politici, chi sarà il miglior candidato per quel territorio, che sia di una forza, di un'altra, e quindi in una logica anche di equilibri nazionali di voti che si sono andati a prendere. Boff. No, mi fa piacere apprendere da Pelloni, perché è venuto fuori un po' di casino anche all'interno del PD, però mi fa piacere che Pelloni dica no, guardate che Fassino a Belluno è stato deciso in Veneto, la candidatura di Letta a Vicenza è stata decisa in Veneto, la candidatura di Rachele Scarpa è stata decisa in Veneto, cioè mi fa piacere capire questo, perché giustamente loro non decidono da Roma ma decidono direttamente dal Veneto, e quindi non capisco tutti quelli del PD che si sono lamentati delle candidature in Veneto, visto che loro le fanno tutte dal Veneto, cioè se la prendono con se stessi. Vabbè, non importa. Detto questo, è chiaro che non è riferito ai nomi ma all'accordo di coalizione. Altra cosa che abbiamo capito dalle parole è quella che, e voglio dire, noi qualche sbaglio lo facciamo come centrodestra, ma dopo non è che noi impariamo niente, impariamo anche qualcosa. Cioè, il PD non è che vince, perché negli ultimi 9 anni il PD ha sempre governato ma non ha mai vinto. Il PD, cioè l'alternativa non è che il PD vinca, è che il centrodestra perda, ma sbaglio lo facciamo una volta, non lo facciamo 2 o 3 volte, quindi cioè, il PD non può vincere, può perdere il centrodestra. Siccome c'è già successo, non è che ci succede la seconda volta, è ovvio che saranno fatti gli opportuni confronti all'interno del centrodestra, verranno valutati equilibri eccetera, però voglio dire, già affermare che la possibilità di vittoria c'è se perdono gli altri. Verona, ricordiamoci che se il centrodestra fosse stato compatto, se Forza Italia avesse corso, se Sborini avesse accettato la coalizione con anche Forza Italia e ci fosse stato, se fossimo riusciti a correre insieme fin dall'inizio, probabilmente Tomasi non sarebbe sindaco di Verona. Non è colpa di nessuno, attenzione, cioè quando succedono queste cose, cioè è un cortocircuito, succede e bisogna guardare avanti, i personalismi eccetera a volte prevalgono su quelle che sono anche le indicazioni dei partiti, perché probabilmente né Fratelli d'Italia né Lega voleva che le cose andassero così a Verona, e quindi adesso voglio dire, il centrodestra secondo me può vincere in Lombardia quanto in Veneto, quanto nei comuni nei quali andremo al voto, e bene, si riusciranno a trovare gli opportuni accordi per dare la governabilità alle città, e come ripeto i nomi verranno sempre fuori dal territorio come noi abbiamo sempre fatto, tant'è che voglio dire attualmente il sindaco di Treviso è un trevisano e noi abbiamo sempre candidato un trevisano a Treviso come negli altri comuni. Le esperienze forse di candidati insigni catapultati da fuori non sono proprie della Lega, ma trovano lido in altri partiti. Allora, se siete d'accordo vorrei concentrare gli ultimi 15 minuti sulla questione caro bollette, se non avete da replicare, forse Pelloni che scuote la testa, no?
No, va bene, parliamo di problemi seri. Ok, allora abbiamo raccontato, Boff ci faccia sapere quando si sgancia, che la voglio salutare, non voglio essere maleducato. Però... Purtroppo vi devo lasciare per adesso perché ho un impegno. Allora la salutiamo. Grazie per essere stato con noi. Grazie mille, grazie ai telespettatori, grazie a voi. Grazie. Allora, questione caro bollette, peraltro vedo dal sito di Repubblica, Giorgia Meloni, mano a mano con Coldiretti, sapete c'è la manifestazione in questi giorni di Coldiretti a Milano. Abbiamo raccontato anche ieri gli agricoltori e dice l'Italia deve tornare a difendere i suoi interessi. Allora, la Germania opta per questo scudo da 200 miliardi, il price cap evidentemente non serve più, forse il price cap europeo. Insomma, cosa deve fare? L'Italia può farlo? Ha le risorse per fare questo? Ma la Germania può, l'Italia no. Dal nostro punto di vista ha sbagliato a smarcarsi, diciamo così, dal contesto europeo, dai partner europei, perché lo ha fatto così, tanto per semplificare, sulla scorta di una esigenza nazionale che abbiamo tutti, certamente, anche rispetto al tetto al prezzo del gas, anche queste resistenze che sono state poste in essere è evidente che tengono in considerazione la maggiore capacità che ha la Germania eventualmente di far fronte anche a prezzi più alti rispetto a quella che purtroppo possiamo avere noi per le evidenti ragioni, per i problemi di bilancio. Al di là di questo credo che purtroppo, e non è che io lo dica per retorica, ma se noi non ci fossimo trovati in una condizione di dover anticipare le urne, il Premier Draghi, a mio parere e a nostro parere, che già da fine febbraio ha cominciato a rappresentare la necessità, quindi quando il fenomeno era ancora all'inizio, di operare in questo senso, in Europa io ritengo che molto più facilmente sarebbe riuscito a ottenere un risultato utile per noi, naturalmente. Io credo che questo si debba ancora assolutamente fare. Come è noto ci sono in calendario, insomma, degli incontri per i quali ovviamente non si è lasciato, la partita non è persa, ed è assolutamente indispensabile. Non possiamo più ovviamente temporeggiare, perché tutti ci dicono, e purtroppo è una brutta realtà, che avremo un autunno, un inverno molto difficile da questo punto di vista, quindi urgono assolutamente delle misure, a nostro parere, prese in Europa. E che siano anche un po' uguali per tutte, vivo Dio, perché insomma non possiamo neanche pensare che ci sia qualcuno che fa valere, diciamo così, un po' la forza che ha economicamente parlando, ma siamo in un contesto europeo, dobbiamo avere degli strumenti e delle risorse che ci consentano di essere tutti quanti in grado di fronteggiare le emergenze, come è stato per la pandemia. Meloni. Allora, facciamo un po' di chiarezza, se posso. Allora, il tema del price cap è il tetto europeo all'acquisto del gas. Sento un fastidioso ritorno, se potete. Ok, no, il price cap è il tetto europeo, nel senso che è chiaro che l'Europa è il principale acquirente di gas al mondo. Se tutti si mettono d'accordo su il prezzo da tenere, è chiaro che a quel punto si riesce a determinare il prezzo o si riesce a migliorare il prezzo. Il problema è che ci sono alcuni paesi, primi fra tutti ad esempio l'Ungheria di Orban, alleato storico di Giorgia Meloni, che su questo non sono d'accordo. La Germania aveva aperto prima delle elezioni perché era questa la proposta di Mario Draghi, però vedendo i sovranismi in ciascun paese, diciamo così, prendere piede, purtroppo ha scelto la strada sbagliata, una strada che noi non possiamo permetterci purtroppo, cioè loro dicono il prezzo per le famiglie del gas sarà questo e questo è il tetto, il resto non è che non lo pagano, lo paga lo Stato con un fondo di 200 miliardi di euro, cioè non so se abbiamo idea di che cifre stiamo parlando, un fondo di 200 miliardi di euro, per noi è un problema fare una finanziaria di 30 miliardi di euro, allora la strada che ha intrapreso la Germania è una strada sbagliata, è una strada per cui ognuno prende la strada che vuole e pensa ai fatti propri, ed è una strada in cui prende piede solo l'individualismo e l'egoismo fra gli stati. È una strada sbagliata. In sede europea Mario Draghi
e il Partito Democratico si stavano battendo invece per la strada del tetto europeo che però non convince alcuni stati perché si sentono più forti a fare il prezzo da soli, perché magari hanno una maggiore autonomia energetica e quindi hanno meno problemi. Questo è davvero il problema. Dopodiché Giorgia Meloni fino a ieri continuava a dire no, adesso no l'Europa, il mio amico Orban, adesso il primo post che ha fatto sui social dopo le elezioni è il problema è europeo, va gestito in maniera europea, auspichiamo il price cap europeo. E le responsabilità di chi passa dall'opposizione e quindi dice no a tutto ha il governo, quindi ha la responsabilità di dover prendere delle decisioni e individuare delle soluzioni, si comincia a vedere, insomma, purtroppo la strada stretta che abbiamo è questa, perché questo è chiaro con anche quello che sta succedendo sulle condutture del Nord Stream. Certo. Io sono il commercialista, lavoro anche con il tessuto imprenditoriale, insomma lo conosco. Guardate che a novembre chiuderanno tutte le imprese energivore, andranno in cassa integrazione, sarà un disastro, insomma, quindi da questo punto di vista questa è un'emergenza nazionale. Noi ancora più che per le famiglie, e per carità è un vero problema perché si vedranno triplicate il costo delle bollette, ma sarà ancora di più per le imprese energivore che chiuderanno e metteranno in cassa integrazione e quindi non pagheranno più i dipendenti e quindi le famiglie saranno sempre più in difficoltà. Cioè, su questo io sono profondamente preoccupato, per quello auspicavo che qualsiasi esso fosse il governo il prima possibile potesse cominciare a lavorare per cominciare a battagliare in Europa su questo. Io voglio dirlo, se la posizione di Giorgia Meloni è quella del price cap, del tetto europeo, chiaramente è anche la mia. Se individua il price cap a livello nazionale, per carità lo sosteniamo, è giusto perché bisogna fare qualcosa per sostenere le imprese e le famiglie, però sappiate che noi non possiamo prendere provvedimenti come la Germania. Noi abbiamo un debito del 140% del PIL, la Germania ha il 50% del PIL e quindi purtroppo loro possono permettersi di tirare fuori 200 miliardi di euro dalla mattina alla sera. Noi facciamo fatica a tirarne fuori 30. Non è però una bella immagine di Europa, insomma, soprattutto da uno dei paesi cardine dell'Europa, no? Certo. No, certo che no. Su questo noi come Italia dobbiamo fare asse con la Francia, con la Spagna, con la stessa Germania, perché come stava facendo il Premier Draghi, guardate che su questo la Germania ha sempre avuto delle insicurezze, però Draghi era riuscito con la sua autorevolezza a portare a casa un accordo con Olaf Scholz per cominciare a definire la strada per il tetto europeo. Però su questo non adesso, con il cambio di decisione che ha avuto, siamo profondamente preoccupati. Insomma, bisognerà battagliare insieme, uniti come governo. Allora, chiudo con lei, Montuori. Questo invece è l'esatto opposto dell'Europa che noi vogliamo. La Germania è la dimostrazione del fatto che quando noi dicevamo che l'Europa così com'era non funzionava, è perché l'Europa è sempre stata un'Europa a trazione tedesca, dove gli interessi di tutti erano sottotutelati, mentre gli interessi dei singoli paesi venivano trascurati, salvo poi attribuirgli norme o normette per rendere difficile e complicata la vita. È evidente che la Germania, proprio per ragioni di bilancio, può permettersi di investire 200 miliardi, però attenzione, esiste anche una politica che si chiama di aiuti di Stato. Quando tu versi liquidità per 200 miliardi all'interno del tuo paese, probabilmente stai falsando il mercato, e quindi su questo penso che l'Europa si debba attivare immediatamente, aprendo anche una procedura, se serve, nei confronti della Germania, perché versare 200 miliardi di liquidità vuol dire garantire non solo ai cittadini ma anche alle imprese falsare il mercato. Il price cap invece era una cosa europea, è una cosa corretta, adeguata. Giorgia Meloni ne ha parlato oggi, leggevo con Mario Draghi, e questo è l'obiettivo a cui noi dobbiamo tendere, ed è proprio questo che dobbiamo fare per l'Europa. L'Europa deve occuparsi delle cose importanti, non di dirti quanto devono pesare le vongole o che misure devono avere. Deve occuparsi di politica estera, deve occuparsi di politica energetica, di queste cose centrali, poi il resto lo lascia agli stati che lo sanno fare bene. Invece oggi ha guidato la Germania l'Europa, ed è quello che noi abbiamo versato nel momento in
cui l'Europa doveva dimostrare di essere Europa, la Germania ha detto bene, io non ci sto perché è finita la trazione tedesca dell'Europa, e quindi si è semplicemente svelato quello che l'Europa è. Nel momento in cui l'Europa non fa quello che la Germania dice, allora le cose non gli vanno bene. Quindi oggi questo è il dato di fatto, e siamo ancora più felici di aver avversato questo tipo di modello di Europa, che faremo continuamente, e speriamo che invece l'Europa diventi l'Europa delle nazioni. Meloni? Però veramente 30 secondi. Al contrario, l'Europa delle nazioni significa che ognuno porta avanti le sue battaglie per i fatti suoi. Noi dobbiamo avere l'Europa federale in cui ci sono la stessa cosa, l'Europa federale non è la stessa cosa, mi scusi. Delle nazioni è l'idea dell'Europa di Orban, in cui lui fa i porci comodi suoi e noi glielo facciamo fare. È l'Europa federale, è la stessa cosa, è l'Europa federale, è l'Europa federale, è la stessa cosa, è quello che chiediamo. Chiudo con lei, Nava. Sì, no, ma per richiamare appunto Orban, voglio dire, lui sta beneficiando dei fondi europei, aveva 17 riforme da mettere in campo, non risulta che ne abbia messa neanche una, e quindi voglio dire, se si parla di sbilanciare i mercati, beh sì, però guardiamo ad ampio raggio. L'Europa è quella che ci ha aiutato nel periodo gravissimo della pandemia, e anche la stessa che rispetto appunto al PNRR ha preso in esame e ha già elargito delle somme a nostro favore, quindi voglio dire, l'Europa è sempre la stessa Europa. Il problema è che secondo me chi è all'interno dell'Europa non può fare dei colpi di coda, ecco, cercando di soddisfare in maniera individuale le proprie esigenze. Bisogna guardare piuttosto alla struttura. Chiarissimo, non c'è più tempo, Ringrazio Giuseppe Montuori, Alessandra Nava e Stefano Pelloni, grazie per essere stati con noi. Noi facciamo 2 minuti di pubblicità, poi l'ultimo aggiornamento di cronaca. Grazie. Rieccoci in diretta. Allora, in chiusura di questa prima edizione torniamo alla notizia con la quale abbiamo aperto la nostra prima edizione, anche collegandoci poi con Lucio Zanato, ovvero la mattinata di follia e morte purtroppo tra le strade della zona pedemontana. Lo ricordo, un 19enne di Riese Piodecimo che da una prima ricostruzione dei carabinieri intorno alle 9 ha rubato le chiavi di un'Honda Civic a una donna di Altivole, eravamo in zona appunto Altivole, è arrivato a San Zenone degli Ezzelini, ha investito e ucciso Mario Piva, 67enne, pensionato di Loria. Ha rubato una seconda auto, un Audi, con cui è arrivato a un semaforo di Fonto dopo aver provocato un altro incidente con un camion e diverse altre auto coinvolte. Infine ha rubato anche una terza auto, una Ford Caddy, proprietà di una signora della zona, e ha speronato l'auto dei militari ribaltandola. A bloccare poi il 19enne un appuntato scelto e un carabiniere della stazione di Asolo. Questa è la mattinata di follia del 19enne che è stato arrestato ed è piantonato in ospedale, e vi facciamo rivedere allora le immagini che abbiamo già mostrato ma che raccontano bene gli attimi di tensione ma anche la follia, il delirio di questo 19enne bloccato dai carabinieri subito dopo essere stato fermato. I momenti di tensione, rivediamo. Non avrete più le notizie. Ragazzo di 19 anni, 19. Hai distrutto 2 macchine, hai rovinato tanto. Quintino, non avrete più notizie di Quintino, capirete che il mondo sta finendo. Ma non vogliamo sapere niente di te. Noi non vogliamo sapere niente di te. Ma se ti hanno insegnato i tuoi genitori di avere... Sai a te cosa ti succede? La macchina della signora che tu stai pisciando addosso! Ammazzatelo questo qui! Ragazzi! Ma anche tu! Ragazzi, salvate mio fratello come me! Figlio! Barbara Casolà! Ma soprattutto... Una macchina di carabinieri capovolta, una qua sono arrivate 3 macchine e la... Io non voglio fare molto! Io non voglio! Non mangeranno! Allora, è noi che mi avete prossimo. Sappiamo noi. Posso chiedere scusa e salvare il mondo? No, va bene. Vai con loro. Vai con loro. Vai con loro. Vai.
Sono andato a casa dalla mia mamma. Vai, va bene, lo chiamavo. Dalla mia mamma. Capo, vai in macchina. State lontani. Io volevo mettiti in macchina. Io volevo vedi qui. Guarda. Questa è dunque la mattinata di follia e morte tra Onedi Fonte e San Zenone degli Ezzelini. Tutti i servizi poi su questa vicenda e poi sulle gli altri fatti della giornata di oggi, come sempre, dei nostri telegiornali a partire dalle 18:30. Grazie per averci seguito, arrivederci.